Eccoci qua. Allora, buonasera a tutti da Pasquale De Santis e da tutto lo staff di Over the Night. Saluto subito il mio ospite Simone Colzani. Buonasera Buonasera Pasquale, Simone, buonasera a tutti i nostri spettatori. con il quale proprio venerdì scorso abbiamo fatto una bellissima puntata su Edoardo Agnelli, sullo strano suicidio di Edoardo Agnelli, tra l'altro molto bella, la trovate nella nostra live se vi interessa. Allora, io volevo ringraziare a chi si iscrive al canale e grazie a chi si vorrà abbonare al famoso euro al mese e vorrà regalarci qualche sticker. Dalla regia poco prima mi diceva Simone che abbiamo la bellezza di un abbonato al momento. Evidentemente hanno capito che nel nostro entourage siamo tutti miliardari e nessuno ci vuole dare una mano, però noi alla fine perseveriamo e continuiamo a fare puntate di alta qualità. Fammi dire giusto 2 o 3 cose. Allora, saluto Alan che per aver condiviso la locandina sul gruppo con case e casi misteriosi italiani e del resto del mondo. E ad ottobre 2024 io scelsi come argomento proprio principale per la primissima puntata che feci proprio Carlasco e lo feci con Maria Marras, cara amica, tra l'altro avvocato e criminologa, perché noi venivamo da una bellissima puntata che feci su un'altra radio riguardo da Vetrana, la feci con David Arciero che poi doveva presenziare pure lui quella sera, poi ebbe un problema e quindi la facemmo solo io e Maria. Ma alla luce di tutto quello che dell'ambaradan che è successo in questo periodo, andatela a rivedere perché è veramente una puntata illuminante e la trovate sempre schiacciando live e andando alla fine perché è proprio la primissima puntata, quindi la troverete proprio alla fine. Cosa dire altro? Quindi noi l'abbiamo fatta, diciamo, quando erano tutti, anche gli youtuber erano tutti in letargo, puntata, cioè, diciamo, Garlasco morto e seppellito, adesso esce questa vicenda clamorosa e quindi dopo 10 anni di torpore, Simone, ecco che si riapre il famoso circo mediatico, no? Dall'oltretomba riemergono tutti, criminologi, scienziati, professori, per parlare alla fine di ogni sorta di scempiaggine, pure di fare spettacolo e intrattenimento. E la primissima domanda appunto che ti voglio fare, Simone, prima di andare ad altro, ti volevo chiedere una tua considerazione appunto sulla giustizia mediatica. Prego, Simone. Allora, il problema della giustizia mediatica non è recente, già da anni che si parla proprio della commistione tra cronaca nera e uffici giudiziari. Dobbiamo anche pensare che, come diceva pochi giorni fa il mio collega Paolo Camporini, avvocato noto anche per aver difeso Massimo Bossetti Prego, nell'ufficio Riccardo. giudiziario, lui aveva proprio spiegato che non è solo un male necessario, ma è anche l'occasione per difendere a 360 gradi i propri assistiti e soprattutto consentire all'opinione pubblica di formare, eccolo qua, Paolo Camporini, consentire all'opinione pubblica di formare un'opinione più qualificata che possa esulare anche dalle tematiche da tifoseria, mi verrebbe da dire, come in alcuni programmi purtroppo. Invece una cosa molto importante che disse più di qualche anno fa fu quella pronunciata dal professor Franco Coppi a un'intervista che si può trovare in rete al collega Riccardo Radi, Prego, ossia, Riccardo. eccoci qua, questo è Eccolo Franco qua. Coppi, monumento dell'avvocatura italiana, soprattutto nel ramo penale. Ecco, lui disse che durante un processo molto importante, si era in Cassazione se non sbaglio, si avvicinò a lui il PM, il procuratore, e gli disse candidamente che lui non sapeva molto di quella pratica, di quel fascicolo, ma che si era formato un'opinione basandosi sui programmi che parlavano proprio di cronaca nera, di noir. Ecco, questo dal mio punto di vista può essere al massimo un passo d'inizio, ma
fondamentalmente quell'opinione poi deve essere anche corroborata professionalmente dagli atti giudiziari, perché diversamente non si può procedere. Ecco, condividendo quello che hanno detto questi due colleghi molto più validi del sottoscritto, ecco, si può e si deve perseguire questo tipo di informazione positiva e propositiva, soprattutto alla luce di quello che dice la nostra Carta Costituzionale, ossia all'articolo 27,2 c'è la presunzione, la leggo così almeno, articolo 27,2 si dice chiaramente l'imputato non è considerato colpevole sino alla condanna definitiva, quindi c'è una presunzione di non colpevolezza estremamente importante, che molto spesso purtroppo ci si dimentica. Va bene. Allora, Simone, abbiamo, siccome gli argomenti veramente sono immensi, immani per questa vicenda veramente incredibile, ci siamo, diciamo, abbiamo creato una specie di scaletta per cercare di raggruppare tutte le situazioni in un senso logico. Quindi adesso io partiamo dalla fine praticamente. Allora io ti parlo di ripercorriamo l'iter giudiziario che ha condannato Alberto Stasi, ok? Innanzitutto, e tu mi farai le tue considerazioni. Quindi, innanzitutto, sembra che parecchi lo dimentichino, questo è un processo indiziario, per cui la prova regina non c'è, ma tanti indizi che dopo andremo a vedere dovrebbero aver fatto una prova, diciamo così. Ad ogni modo, il primo processo, poi correggimi se non sono giuste le date, eccetera, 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 Simone. Allora, il primo processo avviene il 17 dicembre 2009, assolto per insufficienza di prove. Sì. Poi comincia tutta una serie di scontri sulle perizie che porta a un altro processo il 6 dicembre 2011, dove Stasi viene di nuovo assolto. Sì, dalla Corte d'Appello di Milano. Dalla Corte d'Appello di Milano. Il 18 aprile 2013 la Cassazione ritorna sui suoi passi e annulla le due assoluzioni. Processo da rifare. Sì. Il 17 dicembre 2014 stavolta viene condannato a 16 anni di carcere dalla prima corte d'assise e di appello di Milano, ma non è riconosciuta l'aggravante della crudeltà. È così? Sì. È per quello che infatti lui, già partendo dal rito abbreviato con lo sconto di un terzo della pena, da 24 anni è stato condannato a 16. Esatto, quindi... infatti lo dirò adesso, Simone. Il 12 dicembre, chiudo, il 12 dicembre 2015 la Cassazione conferma le sentenze precedenti. Ricordiamo infine che si era partiti da 24 anni, ma con il rito abbreviato gliene daranno 16 anni. Allora, Simone, tue riflessioni, tue considerazioni su tutto quello che ti ho detto adesso, quindi voglio sapere da te se credi che il processo sia stato giusto in un certo modo, se la condanna sia giusta riguardo a diciamo, tutto quello che è avvenuto prima. Allora, prego. Parto dall'ultimissima pronuncia, che è stata quella della Corte Europea dei Diritti Umani, che qualche mese fa ha rigettato il ricorso della difesa di Alberto Stasi, che lamentava un vulnus alla propria difesa in quanto una corte, mi pare quella di appello bis, non aveva concesso l'escussione di un teste e quindi essendo stata rigettata la richiesta si pensava e si credeva fino all'11 marzo ultimo scorso che la vicenda giudiziaria di Stasi avesse subito una battuta d'arresto. Ora, se invece andiamo a ripercorrere tutto l'iter giudiziario cui è stato sottoposto Stasi, si possono scoprire parecchi elementi interessanti, a partire da quel 13 agosto 2007 in Fausto, data in cui venne uccisa la povera Chiara Poggi, per arrivare già nel 2008 alla scelta del rito abbreviato, perché il rito abbreviato altro non è che il giudizio allo stato degli atti ed è un rito, viene chiamato rito alternativo,
e che sostanzialmente consente al GUP, il giudice dell'udienza preliminare, che altrimenti avrebbe una funzione limitata, di diventare giudice pieno. Il problema nasce dal fatto che il GUP, che all'epoca era Stefano Vitelli, che adesso si vede in qualche intervista, all'epoca era più giovane, adesso anche lui al segno del tempo che passa, lui confezionò come primo provvedimento una serie di integrazioni richieste alle parti con la nomina di un collegio tecnico molto nutrito a cui venivano posti dei quesiti. E grazie a tutta questa attività che andava a integrare, un'attività vera e propria di istruzione delle prove, che andava a integrare le indagini che furono disastrose da parte degli inquirenti, riuscì a non raggiungere, perdonatemi il gioco di parole, a non raggiungere la prova della colpevolezza oltre ogni ragionevole dubbio di Alberto Stasi. E infatti, in una recente intervista, ha ammesso che man mano che il suo collegio di periti procedeva nell'accertamento delle varie prove, o meglio, nell'accertamento del quadro probatorio, si rendeva conto che vi erano molti più dubbi che certezze, soprattutto per un giudice. Come diceva Calamandrei, molte volte il giudice dovrebbe avere il crocifisso davanti anziché dietro. Ecco, questo invece sulla sinistra c'è Nicola Stasi, papà di Alberto, e Alberto sulla destra. Nicola è mancato ormai qualche anno fa, ed è sempre stato il primo difensore, il più strenuo difensore di suo figlio. Orbene, partendo da quell'antefatto, il GUP Vitelli fu molto esaustivo e confezionò una sentenza che venne sostanzialmente confermata anche in appello. Nell'appello, che arrivò a sentenza al 6 dicembre del 2011, la Corte d'Appello confermò la sentenza del GUP. A questo punto si arrivò alla Cassazione processo numero 1, perché poi vi fu anche la Cassazione bis, la quale nel cassare le precedenti sentenze, rinviando alla Corte d'Appello di Milano in diversa composizione, espresse una massima, ossia che il quadro indiziario, ancorché frammentario e incompleto, andava valutato nella sua interezza. E queste parole furono sostanzialmente un de profundis per la posizione di Stasi. Perché? Quando si arrivò nel giudizio di appello bis a Milano, la procuratrice generale era la stessa, la dottoressa Laura Barbaini, la quale, come lei confermò in un qualche intervista, si considerava una quattrocentotrentista. È un termine tecnico, è un rimando all'articolo 430 del Codice di procedura penale che consente anche in appello di riaprire la fase istruttoria. Questo perché durante l'appello tentò in tutti i modi di riaprire la fase istruttoria ordinando alcune perizie. E queste perizie, in un caso, per esempio quello famoso dello scambio di pedali, perizia confezionata dallo studio Bardazza di Nolfi, non fu sicuramente a suo favore, perché i due periti conclusero che non vi era stato scambio dei pedali delle due biciclette, poi ne parliamo. Dopo ne parliamo, sì. E da questo punto di vista invece alcune altre mezze prove vennero allungate di modo che poi andarono a confezionare il vestito della condanna di Stasi a 16 anni. La Cassazione, non meno importante, la Cassazione bis, vide un fenomeno unico, da che io mi ricordi, nella storia giudiziaria italiana, perché il procuratore generale, Oscar Cedrangolo, fece una requisitoria lunghissima in cui fece a pezzi le indagini e le sentenze di condanna, le indagini soprattutto, concludendo che lui non poteva sapere se fosse stato colpevole o innocente Alberto Stasi, ma che sostanzialmente tutte le attività erano da rimandare a un nuovo processo. Quindi chiedeva alla Corte di cassare la sentenza di condanna e rimandare per un appello ter a Milano. Ebbene, la Corte, nonostante i timori dei vari legali presenti, la Corte non se la sentì di confermare le parole del procuratore generale e rigettò il ricorso per Cassazione della difesa di Stasi, quindi per l'effetto confermando la sentenza di condanna in Corte d'Appello.
Questo è estremamente importante. Poi, nel corso degli anni, nel 2018, vi fu anche una richiesta di revisione da parte del collegio difensivo, che all'epoca vi era l'avvocato Panciroli, perché c'era stato un cambio di difesa dallo storico studio Giarda allo studio Ichino, di cui la collega Panciroli fa parte. Però la richiesta di revisione era stata rigettata già ormai 6 anni fa. Del 2022, nel tardo 2022, però queste sono notizie, quelle sugli esposti, che ho ricavato dal quadro mediatico. La difesa, la nuova difesa, quindi la quarta difesa dall'inizio della vicenda, composta dall'avvocato De Rensis, un decano del Foro Bolognese, e da Giada Bocellari, avvocato di Milano, storico difensore di Alberto Stasi già dalle prime battute, ecco, depositarono un esposto molto dettagliato alla Procura di Pavia. Già ce n'era stato uno precedente su cui ritorneremo per parlare della vicenda Sempio più diffusamente. Certo. E alla Procura di Pavia questo esposto era stato corroborato da 2 perizie molto importanti, quelle del genetista Ugo Rossi e quella del luminare tedesco Lutz Röver, che ha una bibliografia veramente importante. Orbene, grazie a queste perizie e chiaramente all'esposto, su cui c'è il segreto istruttorio, la Procura di Pavia si convinse a chiedere al GIP la riapertura delle indagini, cosa che è avvenuta recentemente con la richiesta di accertamento ripetibile e l'avviso di garanzia a carico di Andrea Sempio. E da qui inizia la vicenda. Sì, Simone, allora grazie, sei stato veramente molto... Federico, grandi ragazzi. Federico, io te, Simone, dobbiamo fare grandi cose, poi ne parleremo. Forse devo recuperare la diretta domani. Tu mettiti come al solito, le cuffie, fatti i tuoi 15 km e segui le nostre dirette, che sono sempre molto interessanti, Federico. Simone, dammi un attimo, giusto 2 minuti, volevo dire pure altre cose. Allora, fammi salutare Roberta Romano, Nadia, Alessandro Attianese, Enzo Paternuostro, Yolanda Roma, che mi sembra che è la prima volta che viene sul nostro canale, almeno io non ricordo. E giù, aspetta un attimo, facciamo un po' di, come si dice, un po' di gossip. Giù di Gissas, non so chi sei. Sì, volevo, Simone, ne approfitto per dire che poi alla fine Over the Night, questo nostro canale YouTube, no? Over the Night non è un canale nostro, il canale lo fanno è loro, degli ascoltatori che ci seguono, che ci premiano se facciamo delle puntate di qualità. E il nostro obiettivo è diciamo che invitiamo te, ho invitato sempre tantissime persone che offrono un punto di vista qualificato e che danno spazio ai dubbi in un senso o nell'altro. Cioè a me parlo per tutto il mio staff, che sia Stasi, che sia Sempio, che sia Bossetti, non Bossetti, che siano Olinder Rosa, che siano i tunisini, non deve interessare, non è questo il nostro senso. Non è giusto che chi dice è colpevole non facciamo il caso perché tanto hanno già buttato le chiavi, non funziona così. Anzi, io mi appassiono più ai casi che sembrano finiti, poi alla fine ecco qua ci aspettano delle grandissime sorprese. Ho fatto delle 3 puntate su Yara Gambirasio, ci sono dei dubbi enormi, le continuerò a fare. Con Federico faremo forse anche con te, Simone, andremo a prendere quell'altro filone di erba che là manco si capisce niente. Cioè ognuno almeno se ne parla, si traggono delle conclusioni, mettiamo la pulce nell'orecchio agli ascoltatori e loro poi se ne faranno carico loro, diciamo, decideranno loro, è così o non è così. Questo è il senso di un canale, diciamo, perché nasce un canale proprio per queste tematiche qua da affrontare, se no non servirebbe. Si chiama Cristiana, ciao Cristiana.
segue le nostre dirette, apprezzo la vostra e ti ringrazio. Cristiana, io mi vanto, secondo me, perché io ho fatto 1 anno e mezzo da un'altra radio, mo sono 6 mesi che la faccio qua, mi posso vantare come se, Simone, come se nel calcio io non abbia mai preso una munizione, io non ho mai detto una parolaccia, anche se tante volte le vorrei dire, e non dirò mai, diciamo, delle parole sconce, perché non è nel mio, diciamo, nella mia indole. Stefano, ciao Stefano, ti chiamo domani mattina. Domani, ti ho chiamato prima, Stefano Mariani, faremo una puntata importantissima sul mostro di Firenze. Speriamo, sono 2 anni che ti sto cercando. Allora, scusate un attimo. Allora, Simone, andiamo al nocciolo della questione. Andrea Esempio. Perché Andrea Esempio entra nelle indagini? Dimmi tutto. Allora, prima abbiamo ripercorso molto brevemente l'iter giudiziario della vicenda relativa all'omicidio della povera Chiara Poggi e della condanna conseguente di Alberto Stasi come suo assassino. Però bisogna anche pensare che il collegio difensivo, in primis l'allora giovane avvocato Giada Bocellari e i figli del decano del diritto penale milanese, il professor Angelo Giarda, scomparso pochissimi anni fa, avevano preso molto a cuore la vicenda umana di Alberto Stasi. Tant'è che nel 2016, a distanza di pochi mesi dalla condanna in Cassazione, con quella incredibile requisitoria del procuratore generale Oscar Cedrangolo, ebbene, il collegio difensivo iniziò a pensare come procedere per andare a revisione, perché Alberto Stasi li aveva sostanzialmente convinti della propria innocenza e quindi a questo punto si fecero la domanda: ma se non è stato Alberto Stasi, chi è stato? Ebbene, a questo punto fecero una cosa che potrebbe ai più apparire disperata, ma secondo me è stata estremamente razionale, ossia quella di affidarsi a un soggetto terzo che non era mai entrato nessun titolo nella vicenda, ma che aveva quel quid professionale che poteva dar loro una mano. E questo soggetto terzo era un'agenzia di investigazioni, la SKP. Ebbene, essendo molti di loro, la stragrande maggioranza, ex appartenenti alle forze dell'ordine con anche importanti esperienze in campo investigativo, spulciarono tutte le carte, non solo le sentenze, ma anche gli atti di indagine, gli atti processuali, e alla fine arrivarono a concludere che c'era una ristretta cerchia di soggetti che non aveva un alibi o ne aveva uno ma abbastanza traballante. Tra questi ebbe particolare rilevanza il nome di Andrea Sempio, che sbucò... Simone, permettimi un attimo, saluto Elena Lobue e che dice: penso che ci sia altro dietro per riaprire il caso. Continua, Simone. Brava Elena, ma ci arriviamo a breve. Allora, il problema principale è salutiamo che... Elena che non conoscevo, almeno non l'ho mai sentita nelle nostre trasmissioni. Scusami Simone. Praticamente il problema qual era? E che tra l'altro viene narrato questo episodio della presa di coscienza da parte dell'avvocato Giada Bocellari nel Garbuglio di Garlasco, viene narrato, e Giada Bocellari è al supermercato e una domenica mattina riceve una telefonata da un investigatore dell'SKP, il quale gli dice chiaramente: guarda che c'è questo nome, cosa ne sai? E lei dice: mai sentito, anche perché parliamo di un'indagine che occupa... Simone, scusami, quando ti alzo la penna, perché ti devo dire una cosa. L'SKP che è? Facciamolo capire. È un'agenzia di investigazioni, adesso sono 2 che condividono lo stesso nome, si sono divise, ma sono anche note alla cronaca perché e anche comunque per la loro competenza professionale.
Quindi adesso come adesso l'SKP in questo caso era diretta, l'SKP di cui parliamo era diretta da Tartaglia, che è un ex carabiniere, se non erro, persona che ha un'esperienza professionale molto, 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 molto corposa. Quindi a questo punto cosa succede? Una volta identificato come persona di interesse Andrea Sempio, e qua stiamo parlando nel 2016, sapendo che vi era ancora del materiale genetico all'epoca, perché vi era stata la perizia del professor De Stefano in corte d'appello, nel processo d'appello bis, e questa perizia era considerata controversa, il collegio difensivo decide di giocarsi il tutto per tutto. Quindi gli investigatori dell'SKP raccolgono materiale da cui campionare il DNA di Andrea Sempio e lo raccolgono in maniera congrua, questo poi verrà stabilito da un giudice terzo più avanti, e a quel punto il genetista Linarello, ex ufficiale dei RIS e genetista abbastanza famoso in tutta Italia, conferma l'accoppiamento e quindi la compatibilità. Ora, Linarello, contrariamente a quanto ho letto anche in questi giorni, lo fece alla cieca, cioè lui aveva semplicemente il materiale e il referto della perizia e sostanzialmente ha acclarato la compatibilità in base all'aplotipo Y, se non erro, e ha acclarato la compatibilità in maniera non conosciuta. Quindi allo Stato, una volta che gli è stato riferito di chi era quel DNA, non ha avuto un'ottima reazione, sempre a quanto riportato nel Garbuglio di Garlasco, però alla fine ha confezionato una relazione che non ha trovato tanto un buon accoglimento da parte degli organi giudiziari. Questo è importante da dire perché nel 2016 tutte le risultanze di queste indagini difensive, perché tali sono state raccolte in un esposto presentato da Elisabetta Ligabò, che è la mamma di Alberto Stasi, alla Procura Generale di Milano. La dottoressa Laura Barbaini, la stessa procuratrice generale che aveva fatto condannare Alberto Stasi nell'appello bis, a quel punto, dopo una settimana di tentennamenti, rinvia il fascicolo per competenza territoriale alla Procura di Pavia. E la Procura di Pavia, con delle indagini a dir poco incomplete, procede all'archiviazione a sprombattuto, non prima di aver ordinato, seppur tardivamente, delle intercettazioni telefoniche a carico di Andrea Sempio. E in quelle intercettazioni emergono elementi che poi si rivedranno qualche anno dopo. Comunque, alla fine, morale della favola, nel 2017, a marzo, viene archiviata la posizione di Sempio e la difesa di Stasi viene denunciata da Sempio con i suoi avvocati per tutta una serie di reati che poi comunque verranno archiviati dal PM competente. Questo Simone, sì, perfetto. Sì. Simone, rispondiamo al capitano. Ciao il capitano, ne abbiamo parlato proprio oggi con Simone. È vero o non è vero che il padre di Andrea Sempio lavorò come custode presso il parcheggio? Ne abbiamo parlato, prego. Grazie capitano della domanda, prego. Sì. Allora, grazie, scusa Simone, Simone, scusa un attimo, fate tutte le domande che volete e noi cercheremo di prenderle. Penso che ce ne saranno tante. Cercherà Simone dall'alto della sua capacità investigativa e intellettuale. Prego Simone. Non abbiate troppa fiducia in me, io sono un leguleio di provincia e lo dico sempre. Allora, spadiamo questa leggenda metropolitana. Allora, Simone. Tenete presente due cose, che Andrea Sempio recupera il biglietto asseritamente, e non vi è motivo per dubitarne fino ad adesso, dal parcheggio di Piazza Sant'Ambrogio a Vigevano. Il parcheggio di Piazza Sant'Ambrogio, dall'inizio degli anni 2000, perché ho frequentato Vigevano, ho ancora parenti che vivono lì, era stato modificato, mi pare nel 99 o 2000, da parcheggio custodito a parcheggio munito di macchinette che emettevano il biglietto in maniera del tutto anonima, non come le macchinette che invece da 5-6 anni necessitano anche l'inserimento della targa. Quindi non vi era un custode vero e proprio. Non so se poi, in seguito, ho smesso anche di frequentare Vigevano, non so se poi abbiano inserito la figura del custode. Tuttavia,
Di questa notizia, del fatto che Giuseppe Esempio, che se non erro è mancato poco tempo fa, sia stato il custode del parcheggio, io ho qualche dubbio, perché ho trovato la stessa notizia declinata in due modi leggermente diversi su Repubblica e su Libero Quotidiano online. Su Libero veniva data la notizia come Giuseppe Esempio custode del parcheggio, e dall'altra invece veniva detto che Giuseppe Esempio era custode del biglietto del parcheggio. Attenzione, perché penso che se una notizia del genere fosse confermata, la Procura della Repubblica di Pavia per le indagini precedenti andrebbe incontro sarebbe già andata incontro a un notevole problema, ma dubito, penso che sia stato un errore da parte dei giornali che hanno riportato la stessa notizia in due modi diversi, una errata, l'altra invece più completa, ma su questo ammetto la mia ignoranza, non so che lavoro svolgesse il papà di Andrea Sempio, probabilmente era un operaio. A quanto mi ricordo, non era sicuramente, per dire, un commesso viaggiatore, un libero professionista. Mi ricordo che lavorava lì e soprattutto che la famiglia Sempio non aveva necessità, per esempio, di 2 macchine, cosa che viene confermata proprio dalla dinamica del loro racconto familiare, perché la madre era andata a fare la spesa e Andrea stava aspettando di avere la macchina per potersi recare in libreria a Vigevano, e da lì nasce tutto il discorso. Sì. Simone, a lui si addebita un avviso di garanzia in concorso. Che significa questo che ti sto dicendo? L'informazione, qua dobbiamo fare un passo indietro. L'articolo essenziale, numero da scolpirsi in testa, è quello del 414 del codice di procedura penale. Perché? L'avviso o informazione di garanzia arriva in seguito alla riapertura delle indagini per il fascicolo già archiviato, come abbiamo detto pochi minuti fa, a carico di Andrea Sempio. Ora, se è vero che la Procura della Repubblica può aprire un fascicolo per un reato, è molto, ma molto più difficile riaprire un fascicolo archiviato. Perché? Il legislatore, poi anche con la riforma Cartabia, ha reso molto stringente questo iter, questa procedura. Perché? Perché la Procura deve chiedere l'autorizzazione del giudice per le indagini preliminari, che è un giudice terzo, e valuta la legalità, cioè l'aderenza alla legge, al codice di procedura penale, delle iniziative richieste dalla Procura della Repubblica. E in questo caso il giudice per le indagini preliminari, per ben 2 volte, quindi tra l'esposto del 2022 e l'11 marzo 2020, anzi fine ottobre del 2024, per ben 2 volte aveva rigettato la richiesta di procedere con le indagini preliminari. Ora qualcuno mi potrebbe chiedere, ma se le indagini preliminari vengono svolte anche in assenza di riapertura ufficiale del fascicolo, cosa succede? Le risultanze sono inutilizzabili e il legislatore è dritto, cioè non ci sono vie di mezzo, zone grigie. Quindi a questo punto, se a ottobre del 2024, 5 mesi fa, il GIP, anzi la GIP, perché poi vedremo che è importante questo, ha concesso la riapertura delle indagini preliminari, la richiesta non solo è stata motivata, come giustamente deve essere, ma deve essere stato fatto, e questo lo penso io da operatore del diritto, deve essere stato fatto un riepilogo delle puntate precedenti, si deve essere arrivati allo stato dell'arte, quindi immagino anche le risultanze incluse dalla difesa di Stasi con l'esposto, e successivamente si devono essere stati nuovi elementi, compresa anche la lista degli accertamenti e delle attività da portare avanti una volta concessa la riapertura delle indagini, di modo che il GIP potesse vagliare se la Procura della Repubblica si sarebbe attenuta, come immagino che si stia attenendo, al programma che era stato inserito in quella richiesta. Sono rapporti molto delicati tra le parti e quindi, inteso dire, il giudice per le indagini preliminari e la Procura della Repubblica, che sono stati connotati da assoluta segretezza. Noi allo Stato conosciamo solo quello che ci stanno dicendo la Procura della Repubblica. Ieri, per esempio, il procuratore Fabio Napoleone della Procura di Pavia ha detto
ha indetto una conferenza stampa per confermare che il DNA di Andrea Sempio, cioè il DNA ritrovato sulle unghie di Chiara Poggi, era quello di Andrea Sempio. Teniamo presente che le indagini preliminari dovrebbero essere sempre connotate da segretezza, è importante. Come diceva una volta un mio collega, non devono uscire in edicola gli atti giudiziari, devono arrivare ai destinatari nei tempi e nei modi previsti dalla legge. Questo è estremamente importante. Ora, l'informazione di garanzia contiene tutti gli elementi per cui si sta indagando sulla persona che lo riceve, anche se il destinatario non è l'unico che riceve, o meglio, la persona indagata non è l'unico destinatario. E anche la persona offesa o i suoi parenti in questo caso ricevono sostanzialmente l'avviso, l'informazione di garanzia, di modo che essendo inserito nell'avviso di garanzia l'accertamento, l'attività che dovrà essere espletata, in questo caso si parla di accertamento tecnico ripetibile, a quel punto anche loro ne possono prendere conoscenza e quindi eventualmente assistervi o nominare un perito che possa assistere e fornire l'esperienza tecnica per poter valutare questa attività. Ma ora siamo a un punto successivo. Simone, ci sono 3-4 domande, però me ne devi rispondere all'americana, belle veloci. Allora, salutiamo Massimo Velluzzi che è nuovo, però ciao Massimo. E lui dice: a me sta storia del biglietto pare strana, te la dico io fra poco. Allora, poi veloce, Cristiana ci dice: ha sentito che negli anni Riccardo, senza che le metti in sovraimpressione perché le dicono no, vabbè, ok, gliele dico io a Simone, veloce. Sì. Dice Cristiana: ho sentito che negli anni successivi a questo diritto si sono verificati via Garlasco tutta una serie di suicidi abbastanza strani. Sai qualcosa? Confermo, ma già dall'inizio degli anni 90. Non dimentichiamo che a Vigevano che a meno di 20 km da Garlasco accade un suicidio molto importante, che fu quello del questore Pedone, il quale si disse che dove era atteso in comune a Vigevano per la consegna di un'importante onorificenza da parte del sindaco, delle autorità cittadine, ma venne ritrovato in una cascina, se non mi ricordo male, impiccato. Questo parliamo di inizio anni 90, e fu un fatto che scosse parecchio la popolazione, perché era un funzionario di Stato molto, molto apprezzato trasversalmente. E dall'altra parte Garlasco ha almeno un paio di suicidi importanti, nel senso che in un caso 2 ragazzi si suicidarono all'indomani dell'inizio della propria nuova attività lavorativa, e poi vi fu anche il caso di un ultra ottantenne le cui modalità di suicidio suscitarono più di un sospetto nei locali carabinieri, però le autorità giudiziarie chiusero le indagini parlando di suicidio. Questo è quanto. Sì. Simone, scusami, ma sono tutti suicidi estemporanei a tutta la vicenda di Garlasco, di Chiara, no? Sono estemporanei. L'unica cosa che ti posso dire, vi sono stati anche 2 suicidi di ragazzi, ma pare che fossero legati a questioni di droga. Invece per quanto riguarda l'ultra ottantenne, mi pare che fosse un vicino, ma con un termine abbastanza ampio, di casa di Andrea Sempio, ed era successivo questo suicidio all'omicidio di Chiara Poggi. Bene. Quindi non penso che però sia correlato, però serve a dare un contesto a Garlasco, che comunque è una cittadina molto piccola di 10.000 abitanti. Non stiamo parlando di una metropoli. Scusa un attimo, allora saluto Alessandro Rossi che ci dice: Pedone aveva la figlia attrice hard. Non ho capito, Simo, tu hai capito? Gilda, figlia spogliarellista. Perfetto. Cristiana poi dice: quell'altro ottantenne, evidentemente in quel signore trovato con i polsi e la gola tagliata in un anfratto di 20 centimetri? Di mezzo metro, tra 2 palazzi. Bene, tant'è che si ipotizzava che si fosse suicidato da un'altra parte, ma che fosse stato poi messo
in quell'anfratto per toglierlo da dove si era suicidato. Era una delle ipotesi che all'epoca circolò. Poi Bene. ci sarebbe da dire anche un'altra cosa, ma riguarda uno dei famosi testimoni. Dilla, dai, ci troviamo, dilla. No, guarda, un altro caso. Tra poco intimi siamo. No, allora, siccome si è fatto un gran parlare del recupero della testimonianza dell'operaio vigevanese Marco De Montis Muschitta, pochi sanno che anche un'altra persona a Garlasco, il maestro Pietro Emilio Franchioli, avesse visto sostanzialmente la stessa scena, o meglio, un antefatto della stessa scena, pochi minuti prima, in una fascia oraria compatibile. Però non fu creduto dai carabinieri, non venne torchiato ai livelli di Marco De Montis Muschitta, ma sostanzialmente lui si lamentò poi, ed era una persona estremamente stimata a Garlasco perché era il direttore della banda locale, nonché conoscente di Giuseppe Poggi, padre della povera Chiara. Tra l'altro lui morì 9 anni dopo di infarto e proprio all'improvviso. Quindi questa è una cosa che mi ha un po' colpito, come a dire, caspita, era un testimone interessante, sarebbe stato opportuno, però all'epoca gli inquirenti presero un'altra decisione, anche forse scottati dal caso precedente di Marco De Montis Muschitta. Certo. Volevo ricordare, Simone, tu hai parlato del padre di Chiara, volevo ricordare che in ottobre, quando feci la famosa puntata con Maria, che si è collegata, ciao Maria Marras, ciao Maria. Maria, venerdì devi stare con noi qua, vedi come vuoi fare, ti vengo a prendere a Nuoro, va bene? Allora, io chiamai la signora Rita Poggi, fu gentilissima con me, scambiamo delle battute, perché io volevo dire, ma siete sicure? Sì, lei disse, diciamo, in tono rassegnato, fu gentilissima con me, in tono rassegnato disse: ormai io e mio marito, la nostra famiglia, ci abbiamo messo una pietra sopra, per noi è stasi al 100%, non vogliamo sapere più niente. Praticamente non... Però adesso vedo che insomma la signora Rita, spero che abbia hanno nominato l'avvocato Tizzoni, Gianluigi Tizzoni, che li sta seguendo avvocato di lungo corso, che li sta seguendo sin dalle prime battute, ha depositato l'atto di nomina, perché a breve, cioè anzi è già stato annunciato come volontà della Procura della Repubblica di Pavia di procedere all'incidente probatorio. Quindi, ecco, posso tornare indietro a dire perché la GIP è importante. Certo, perché al netto della segretezza, Pasquale, al netto della segretezza, la GIP non è una novità, non rappresenta una novità il nome di questa GIP, di questo giudice per le indagini preliminari, in tutta la vicenda di Garlasco, perché si tratta dello stesso magistrato, Daniela Garlaschelli, che ha condannato in primo grado il maresciallo Marchetto per la questione della bici nera. Ne parleremo dopo. Bravissimo. E quindi non è una persona preconcettualmente a favore di Stasi, anzi, se però ha valutato che sussistono gli elementi e all'incidente probatorio c'è stata opposizione da parte dell'avvocato Massimo Lovati che difende Andrea Sempio, chi deciderà? Daniela Garlaschelli. E quindi, secondo la mia opinione, è che allo stato attuale tutto quello che stiamo vedendo fosse stato previsto dalla Procura della Repubblica, e chiaramente la GIP, io non scommetto per convinzione personale, però posso logicamente prevedere che la GIP darà il suo consenso, deciderà in favore della Procura della Repubblica, con le dovute garanzie, chiaramente, perché l'accertamento tecnico ripetibile ha dato esito positivo. Quindi tu capisci che sono tutte delle piccole tessere di un mosaico che si sta andando a formare. Certo. Ricordiamo che Tizzoni è pure, diciamo, ha pure un collega reale, no? Che mi sembra sia parente dei Poggi. Paolo Reale è un ingegnere informatico ed è stato il perito, nonché portavoce del collegio difensivo di parte civile, è stato perito nelle varie Mm. fasi del processo ad Alberto Stasi. Bene. Allora,
Saluto, vado un attimo a qualche altra domanda. Fabio Formosi, ciao Fabio. Lui dice: la prima volta che vi seguo, e questi 6 mesi dove sei stato, Fabio? Da tutt'altra parte. Scherzo. Grazie che sei venuto da noi. Iscrivetevi al canale e mettete i like, non vi chiediamo niente. L'abbonamento di €1 al mese ci penso io, non vi preoccupate. Allora, Pasquale La Pelosa, ciao Pasquale. Simone dice: lui è tu hai anche tu bazzicato Vigevano? No, lui dice: io sono di Vigevano, mai visto un custode nel parcheggio di piazza Sant'Ambrogio dagli anni 90 in poi, quindi conferma quello che hai detto. Allora, a fine anni 90, posso citare un episodio personale, ero andato con degli amici in piazza Ducale, non mi partiva la macchina, in piazza Sant'Ambrogio c'erano i custodi ed era il 98 o il 99, se non mi ricordo male, che mi hanno aiutato a far ripartire la macchina. Quindi poi correttamente, tra l'altro mi ricordo che fu portato questo cambio di regime del parcheggio, quindi passare dall'elemento umano, dai custodi umani alle macchinette, fu accompagnato questo cambio da particolari polemiche sul giornale vigevanese che si chiama L'Informatore, se non mi ricordo male, perché ormai sono anni che non vengo più da quelle parti. Però è vero, perché poi da quel momento in poi non vi furono più custodi, che avevano anche una funzione sociale, diciamo, perché Vigevano di sera non è mai stata, cioè ci sono stati anche episodi particolari ai tempi. Simone, Elena, sono andato un po' a ritroso, ho visto quest'altra domanda. Più una domanda e una tua considerazione. Secondo te, Simone, gli inquirenti stanno facendo in passato, hanno fatto dei buoni incisivi interrogatori? Lei dice: a me fa sempre impressione il fatto che nessuno crolli, e in effetti siamo tutti esseri umani in fondo, dice lei. Che considerazione fai? Beh, oddio, no. Cioè, a me viene subito da pensare che subito nel 2007 un testimone l'hanno fatto crollare, Marco De Montis Moschitta, che alla fine del verbale fa una serie di scuse totalmente assurde, poi viene anche rinviato a giudizio per calunnia e poi viene assolto. Però Moschitta De Montis è una vittima sostanzialmente di questo tritacarne. E alla fine teniamo presente che comunque le SIT, cioè le sommarie informazioni testimoniali, non sono esattamente come un interrogatorio. Io non so se ne avete mai avuta occasione di leggere una, c'è il famoso ADR, a domanda risponde, ma molto spesso non si capisce quale sia la domanda. E quindi conseguentemente voi non potete valutare il tono e tutta una serie di elementi che servono a capire come si è svolta la SIT, perché per esempio nel caso del maestro Franchioli la SIT si deve essere evidentemente svolta in un contesto ostile, perché il maestro Franchioli si lamentò, trovate ancora qualche intervista online, proprio perché riteneva di essere stato trattato come un delinquente. Gli fecero anche una domanda sulla famosa bici nera e sul fatto che lui alle 9:30 di mattina fosse in giro in bici per Garlasco. Poi lui raccontò il perché e per come, attenzione. Però teniamo presente che noi vediamo solo una parte del tutto, bisogna leggere gli atti, bisogna anche capire, per quello che si dice che nel nostro ordinamento la prova si forma in dibattimento. Vi faccio un altro esempio. C'era la leggenda metropolitana secondo cui Stasi avrebbe finto l'incidente domestico, avrebbe sempre raccontato questa versione. In realtà, dal primo momento, dalla famosa telefonata di quasi 50 secondi, Alberto Stasi parla di Chiara che è stata uccisa, anzi di una persona che è stata uccisa. La questione dell'incidente domestico a processo emerse come ipotizzata dai carabinieri che intervennero, i brigadieri Serra e Muscatelli, che loro, non sapendo che pesci pigliare e soprattutto vedendo lo stato di profonda agitazione di Alberto Stasi, pensarono: questo ci sta raccontando una cosa, ma in realtà c'è stato un incidente domestico. Questo spiegherebbe anche perché entrarono nella casa senza le opportune cautele, quindi calzari, mi verrebbe da dire. Bene. Simone, rispondiamo a queste 2 domande veloci e poi andiamo ad Andrea Sempio nello specifico. Alessandra dice: ma per quale motivo è uscita l'ipotesi della pista satanica riguardo questi strani suicidi?
Sempre se puoi rispondere, Simone. È una questione molto risalente legata al santuario della Bozzola, La Bozzola. viene definito delle bozzole localmente, e si parlava ai tempi delle frequentazioni di notabili locali, persone in vista locali che si intrattenevano non per gli esorcismi portati avanti dai chierici locali, ma più che altro tutta una serie di attività collaterali, chiaramente non sanzionate dalla Chiesa, non autorizzate dalla Chiesa. E da lì c'è sempre stata questa voce di corridoio che parlava di satanismo, ma allo stato non vi sono prove, vi sono anzi delle questioni un po' più terra-terra, perché uno dei passati rettori del santuario denunciò un ragazzo di origine rumena per un ricatto, un'estorsione, in quanto il rettore locale si intratteneva con dei giovanotti amici di questa persona, che poi portò avanti l'estorsione. E questo venne anche pagato, finché alla fine la curia pavese se la prese non poco e a processo si costituì parte civile. Quindi diciamo che ci sono delle questioni un po' più terrene e meno ultraterrene da questo punto di vista. La pista satanica c'è sempre, però, a mio avviso. Non bisogna essere dei complottisti, ma in ogni delitto in Italia presto o tardi arriva l'accenno o ai servizi segreti deviati o alla pista satanica. In questo caso non penso che ci sia pericolo di incocciarci. Banalmente ci sono delle questioni legate al paese che sono comunque assurte alla cronaca. Certo. Simone Fabio Formosi, lui dice, se vuoi rispondere a questa domanda, lui ha sempre avuto la sensazione che la cugina di Chiara in qualche modo fosse coinvolta. Cosa ne pensi? Allora, come per Andrea Sempio, bisogna... Questa è una domanda un po', come si dice, un po' pericolosa. È una palla curva. Bravo. Perché vi dico due cose. La prima è che se per Andrea Sempio vige la presunzione di non colpevolezza, come indagato perché è già stato destinatario di un decreto di archiviazione, adesso che si è riaperto il fascicolo archiviato, è comunque un non colpevole, presuntivamente. Dall'altra parte, Stefania K e tantomeno sua sorella Paola sono mai entrate a giudizio. Quindi sostanzialmente ci si rifà a due elementi, che sono la testimonianza di Marco De Montis Muschitta, che vide una ragazza con la bicicletta che stava uscendo da via Pascoli o nelle immediate vicinanze, perché se andate a scorrere la testimonianza in fondo dice questo, e lui, che l'aveva notata diciamo per la sua avvenenza, aveva parlato di una ragazza che nel verbale viene definita coi capelli a baschetto, non a caschetto, però la descrive molto bene. In effetti la descrizione potrebbe essere quella di Stefania K. Simone, scusami, una mia curiosità, le sorelle K erano gemelle? Sì. E quanti anni avevano nel 2007? Una mia curiosità. Mi pare, ma potrei sbagliarmi, 24. Un po' 2 anni meno di Chiara, che ne aveva 26. Vabbè, quasi coetanea. Ma tra l'altro c'era da spiegare anche un'altra cosa, ossia che Paola K aveva avuto un incidente, pertanto era a casa con le stampelle. E tra l'altro i suoi capelli non erano più biondi, ma erano castano scuro. Sì, in qualche video si vede con le stampelle. Nella foto del funerale si vede, si nota la differenza. Mi ricordo bene, sì. Invece Stefania K aveva ancora, e ha tuttora se non sbaglio, i capelli biondi. Però anche qui io vorrei spezzare una lancia a favore degli inquirenti, perché gli inquirenti non devono solo raccogliere le testimonianze, in questo caso sarebbe stata, non dico dirimente, ma di estrema importanza, ma si trovano anche nella condizione poi, una volta che questa testimonianza viene passata più in alto e viene passata al pubblico ministero, a doverla poi far sostenere in tribunale al testimone, che può essere in buona fede, ma può essere anche una persona fragile o anche
colpita dagli artifici della controparte, degli avvocati di controparte, perché viene sottoposto a un interrogatorio in tribunale. E teniamo presente questo, che il giudice, nelle motivazioni di assoluzione dall'accusa di calunnia, e fra parentesi Stefania K non presentò querela, fece l'azione penale, venne esercitata dalla Procura della Repubblica di Pavia, perché quella di Vigevano nel frattempo era stata abolita per via della riforma Severino. A quel punto il giudice dà atto che De Montis Muschitta ha visto qualcosa. Il problema è che all'epoca non è riuscito a identificare cosa abbia visto. Poi ci viene in soccorso anche la testimonianza, seppure non entrata negli atti ufficiali e neanche in una vicenda giudiziaria, quella del maestro Franchioli, che vede nella via Pascoli, vede una ragazza o una donna, la riconosce dai capelli, che è come si può dire, in ginocchio, che sta sistemando la bicicletta. Ed è probabilmente la stessa bicicletta, dico io, suppongo io, la stessa bicicletta vista dalla Bermani, dalla Franca Bermani o dalla Manuela Travain. Quindi, che ci arriveremo anche qua. Teniamo presente che a questo punto io, se fossi stato il PM, mi sarei fatto due domande, perché due soggetti esterni, di cui uno persona molto rispettabile, vedono una scena compatibile, ma la vedono in un tratto cronologico più avanzato rispetto alla Bermani e alla Travain. Questo è quanto. Poi da lì a dire che la persona vista è stata per forza di cose Stefania K, ecco, io ho qualche dubbio perché comunque i procuratori, i PM all'epoca la esclusero per tutta una serie di ragioni, quindi anche lì bisognerebbe capire. Tra l'altro le tipologie di omicidio, il modus operandi dell'assassino lasciano, sia che sia un martello, sia che siano un paio di forbici o quello che è stato detto, comunque comportano l'espressione di una notevole forza. Quindi da questo punto di vista una donna, tra l'altro delle dimensioni di Stefania K, che era una persona molto magra, sì. sono scarsamente compatibili. Quasi anoressica, Simone, se ricordo bene, no? Paola sì, lei era molto magra, Paola sì, invece la sorella era stata colpita da anoressia, sì, quello te lo confermo perché l'aveva riferito anche lei ai tempi. Certo, va bene. Simone, allora Alessandro Rossi ti fa i complimenti, dice che sei molto bravo. Non riempite Simone di troppi complimenti, se no mi toccherà pagarlo, quindi andateci piano. Stefania prima devo andare a Sembio, però Stefania, ciao Stefania Calatroni, anche tu sei nuova, il tuo nome mi è nuovo. Lei dice, Simone, il testimone che ritratta, il super testimone che ha paura di ripercussioni. Anche qui c'è qualcosa che non torna. Prego, Simone. Sì, probabilmente la nostra ascoltatrice si riferisce all'intercettazione che è stata anche trasmessa dalle Iene in esito alla conversazione con il papà. Il papà, se mi ricordo male, si chiama Piero De Montis Muschitta, parla col figlio e lo rassicura sul fatto che abbia fatto bene, che sostanzialmente i carabinieri l'hanno fatto nell'interesse della persona. Ora, mi viene da pensare, visto che il verbale si chiude a una certa ora... Simone, Stefania dice sì, esatto, quello voleva intendere. Ok. Viene chiuso, viene riaperto e Muschitta De Montis dice una serie di cose, di precisazioni, io li chiamerei anche ripensamenti. Poi a un certo punto viene chiuso e viene riaperto dopo svariati minuti, e viene detto sostanzialmente: mi scuso, sono uno stupido, non dovevo venire qua, di qua e di là. Cioè praticamente fa l'apologia del mitomane. Ora, allo stato attuale, io non sono nessuno, ma mi viene da chiedermi cosa sia successo in quei minuti, perché è evidente che qualcosa deve essere successo, anche se fosse un avviso amichevole, bonario, per dire: guarda che poi devi finire in tribunale, ti mettono sotto torchio e finisci male, oppure è stato minacciato. Io vorrei saperlo, perché il padre sembra quasi che sappia qualcosa in più del figlio, come a dire: guarda che tu le hai visto quelle cose, perché tra l'altro gli chiedono:
cioè o meglio, il padre chiede al figlio, ma tu sei sicuro di quello che hai visto? E lui gli dice, certo, ho detto quello che ho visto. Basta. Cioè, a quel punto, già lì, una mente normale fa 2 più 2. Uno già un po' più sul pezzo dice, caspita, ma allora è successo qualcosa nel frattempo. Tra l'altro, è stato confermato dalla ex compagna, perché poi lui si lascerà con la fidanzata, è stato confermato dai 2 colleghi di lavoro, dall'assistente legale della sua azienda, che lui è andato e ha spiegato esattamente le cose come le ha descritte nella prima parte del verbale. Ed è sempre stato logico e coerente, mai mitomane, tipo ho visto questo, ho visto Tizio, ho visto Caio, ho visto un UFO che passava per via Pavia. Cioè è sempre stato logico e coerente. Questi sono elementi che vanno veramente considerati nel modo giusto. Quindi Certo. è successo qualcosa, cosa che mi verrebbe da dire, il giudice che poi lo giudicherà per il reato di calunnia lo assolve. Lo assolve. Giusto. Lì a Bene. quel punto mi sarebbe piaciuto tornare indietro e dire ai carabinieri che mi hanno interrogato, scusatemi, ma cosa è successo qua? Perché non si riesce a capire per quale ragione sia andato tutto storto. Non dico che dovesse essere dall'oggi al domani il super testimone, ma almeno per fare un po' il punto della situazione. Certo. Stasera veramente una bellissima diretta. Io vi ringrazio perché ci sono tutti personaggi, tutte persone, ascoltatori veramente nuovi. Io vi ringrazio. Barbara Filoni, ciao Barbara. Davide Luna, fra poco, ciao. Mauri Viola, Alessandro Motta, nomi che veramente sono nuove. È un onore per me che voi vi siate interessati al nostro canale Over the Night. Quindi iscrivetevi, mettete like, solo quello vi chiediamo. L'abbonamento vi dirà €1 al mese, mi ricordo, l'ho detto prima, lo metto io. Io devo passare a Sempio, però Simone, ci sono altre 3 domande e prendiamole un attimo, se mai rispondi velocemente. Davide Luna, è vero che Stasi fosse stato lì una prima volta per poi scappare e tornare? Qui andiamo nel tendenzioso, diciamo così. Lui dice, è vero che Stasi fosse stato lì una prima volta per poi scappare e tornare? Cioè lui dice, se scappi hai paura e torni lì dopo, più che altro torni lì senza avvisare nessuno. La differenza fra il cosiddetto Stasi scopritore e lo Stasi rivelatore. Esatto. Che anche questo ne parleremo dopo. Non rispondere, Simone, non rispondere perché ne parliamo dopo. Dai, okay. va bene? Ok, sì. Ne parliamo dopo, Davide. Alessandro Motta, ne parliamo dopo. È inutile che prendo la tua domanda, non ti preoccupare, ne parleremo. Mauri Viola, ciao Mauri. Brodo di Dado, buonasera, una Brodo di Dado. Mauri Viola ci dice, ma Chiara Poggi per quale ente o azienda lavorava? E questa azienda allora, lavorava per quale ente o azienda lavorava? Insomma, lavorava per un'azienda di Milano. Prima aveva lavorato, anche se non sbaglio, per la Computer Service, ma se n'era andata, anche per una municipalizzata di Pavia. Dovrei andare a cercare. Lei lavorava comunque a Milano. Questo è un dato di fatto, quindi tant'è che lei nei progetti aveva la volontà di andare via, di trasferirsi da Garlasco e andare a abitare con Alberto a Milano, anche perché lui aveva sostenuto un colloquio di lavoro per un possibile impiego in Mediaset, se non mi ricordo male. Bene, oh ciao BNBN, ciao carissimo. Allora, non vi preoccupate Alessandro, Davide, risponderemo, vi esaudiremo le vostre domande più in là. È inutile che rispondiamo adesso. Allora, andiamo ad Andrea Sempio, Simone. Allora, io ti spezzetto in 3, ne abbiamo già parlato, ti spezzetto in 3 parti tutto ciò che coinvolge Andrea e tu mi dici cosa ne pensi. Allora, sì. Allora, importante, Andrea abitava a 200 metri da Chiara. Parlane già adesso, Simone, è vero? Sì, abitava in una parallela di via Pascoli, abitava molto vicino ed era dai tempi delle medie uno dei migliori amici di Marco Poggi. Questo lo hanno sempre detto il anche fratello i familiari di Chiara. Hanno sempre detto anche i familiari di Chiara. Poi dopo il diploma al liceo
ha iniziato a lavorare e ha perso di vista, come logico che sia, tutti gli amici, li ha sempre visti di meno. Tra l'altro uno degli amici, leggevo poco tempo fa, uno degli amici che dovrà essere sentito a SIT, nel frattempo è diventato un frate missionario ed si è allontanato dall'Italia, tra le altre cose. Quindi diciamo che la compagnia si è sparsa. Marco Poggi, se non erro, vive in Trentino o in Veneto, quindi la compagnia si è frammentata, come neanche nella logica delle cose, sono passati quasi 20 anni. Certo, Simone, è una mia curiosità che secondo me è confermata. È vero che Andrea Sempio e Alberto Stasi si conoscessero? No. Tra l'altro a questa domanda... Questa è una cosa clamorosa che mi stai dicendo adesso. No, non si conoscevano. No, ma lo stesso Andrea Amico, Sempio... fidanzato, frequentava la stessa casa, non si conoscessero. No. Allora, la domanda venne posta da Gianluigi... Io te l'ho fatta senza così, senza sapere... No, ma ci arriviamo, perché sembra una cosa strana, ma non lo è. Gianluigi Prego. Nuzzi nel 2017, nell'intervista a Quarto Grado, fece questa domanda e Andrea Sempio fece un'espressione abbastanza contrita e disse di no, che non lo conosceva. Anche a me sembrò strano, perché io non dico che conosco tutti i parenti dei miei amici, ma sostanzialmente anche incrociarlo. Garlasco, ribadisco, è un paese piccolo. Alla fine... 8.000 abitanti mi sembra, Sì, ma è famoso per il santuario delle bozzole, per sì, una ma discoteca, Garlasco, le rotonde di Garlasco. Al netto della famiglia Stasi, che vengono da Milano, meglio, Nicola era originario di Ruvo di Puglia, ma la madre era di Milano. Se tu vai a vedere i cognomi, Sempio, Poggi, lo stesso avvocato Tizzoni di Garlasco, ma ci sono cognomi che ritornano sempre, quindi alla fine sono poche le famiglie. Cioè, È una piccola comunità, diciamo, ben inserita in quel contesto di paesino, diciamo. Sì, che sono quelle cose che vai apprezzando mentre diventi sempre più vecchio. Cioè, alla fine sono persone che conosci. Però Simone, in questo senso ti voglio dire, poche persone penso che si conoscessero quasi tutti, invece Sì. non è così. Non è così. Maresciallo Marchetto, per esempio, conosceva tutti. Maresciallo Marchetto, da bravo maresciallo di paese, conosceva tutti. Aveva un ottimo servizio di informazioni, ma lui stesso lo dice. Comunque, sì, tornando a noi... Per concludere, sì, Andrea e Alberto, se si conoscessero, no, prego. probabilmente si saranno anche incrociati. Allo stato attuale non vi è prova di una loro conoscenza, tantomeno di una loro frequentazione. Anche se chiaramente conoscevano per interposta persona Marco e Chiara Poggi, che sono gli elementi, diciamo, di unione tra le due persone, ma sono due mondi totalmente diversi. Cioè, teniamo anche presente che Alberto Stasi aveva, o meglio, la famiglia di Alberto Stasi ha tuttora un magazzino di ricambi, quindi è noto che comunque alla fine il cognome Stasi per un paese agricolo come quello rimandasse per forza di cose a ricambi, al negozio di ricambi che tuttora viene gestito dalla madre di Alberto Stasi. Non è che stiamo parlando di un paese in cui io ho un'azienda ma ce l'ho a 100 chilometri, o anche Vigevano che è vicina, ma è un altro mondo. Tra l'altro mi viene da pensare una cosa, che nella puntata di Quarto Grado, quella andata in onda a cavallo dell'archiviazione del 2017, fu fatta menzione dello strano disegno che venne pubblicato da Andrea Sempio il giorno della condanna di Alberto Stasi, ed era un rimando al Piccolo Principe. E quella fu una domanda, Nuzzi fece delle domande abbastanza lineari quando il disegno in effetti era un po' equivoco. Questo è importante ricordarlo. E uno pensa, caspita, il giorno della condanna di Stasi tu mi vai a scrivere, a pubblicare, e tra l'altro c'era un messaggio dentro quel disegno che era l'essenziale, la massima più famosa del Piccolo Principe, l'essenziale invisibile agli occhi. E tra l'altro molti dissero ai tempi, ma caspita, com'è possibile che il giorno questo dice che non lo conosce, non fa di qua, di là, di su e di giù, e poi il giorno della condanna ti va a pubblicare una bomba del genere. Diciamo che senza pensare male, però magari ha maturato un'antipatia verso... Può essere, infatti. Mauri, scusami, dopo riprendo questa tua domanda, perché voglio finire un attimo il fatto sul Sempio. Allora, all'epoca 19 anni, capelli lunghi che poteva sembrare una donna. Sì.
Lui chiama a casa biondi. non biondi, no, non biondi, scuri, si vede in una foto abbastanza non biondi, scuri, diciamo, castani, ma non biondi assolutamente. Lui chiama a casa Poggi, Simone, 3 volte. Sì. Tutte e 3 le volte risponde Chiara. La Sì. prima il 4 agosto, durata 2 secondi, dal telefono di casa. No, il 7 agosto. Aspetta che te lo dico perché No, lo aspetta, Simone, allora, poi te li dico io e tu poi mi confermi o Sì. me le cambi tu. Allora, la prima, io ci ho scritto qua, la prima il 4 agosto, durata 2 secondi. Un'altra il 7 agosto, 8 secondi. L'ultima l'8 agosto, 21 secondi. Ricordiamo che una la fa dal telefono di casa, le altre 2 dal suo cellulare. Ricordiamo che Marco sa benissimo che cioè, ricordiamo che Andrea sa benissimo che Marco, suo amico e fratello di Yara, è in vacanza con i genitori. 2 considerazioni su queste 3 telefonate Allora, così stranissime. ti confermo che allora la prima telefonata è il 7 agosto, ore 17:42, da cellulare a fisso, durata 2 secondi. 7 agosto, ore 17:50, da fisso a fisso, 8 secondi. Quindi magari la prima non Tutte è e due il 7, tutte e due il 7 agosto, quindi. Sì, 8 minuti di Ok, distanza. E perfetto. poi l'8 Sì, agosto, tieniti forte, ore 16:54, da cellulare a fisso, 21 secondi. secondo, e questa l'ho scritta bene. Sì, ho sbagliato solo il 4 agosto, che era No, tutte e ma due il sai 7. perché ti dico il 4 agosto? Perché Certo. Marco Poggi va in vacanza con la sua famiglia il 5 di agosto. E tra l'altro, essendosi frequentati anche per informazione con gli amici sino al giorno prima, è evidente che lo sapesse che il 5 di agosto sarebbe andato via. Quindi, tra l'altro, questo ha Scusa importanza per la Simone, sì. Brodo di Dado, perché sono loro i protagonisti. Brodo di Dado dice, come dici tu, il 7 agosto 2 secondi, il 7 agosto ancora 8 secondi. Io ho sbagliato, dal 7 avevo scritto il 4, ho sbagliato. A posto. Simone, allora parla delle tue considerazioni, perché uno dal telefono di casa, 2 dal cellulare, perché queste telefonate strano? Ma non che vogliamo dire che Andrea sia lui il colpevole, a noi non ci deve interessare, però dobbiamo capire perché ci sono queste Allora, 3 nell'ambito telefonate delle anomale. Prego. No, nell'ambito delle allora, io posso capire, perché molti hanno detto: ma cioè, magari ha memorizzato male, ha chiamato. Sì, va bene, ma ciao, sono io. Ah, no, guarda che Marco è via. 5 secondi. Cioè, perché poi tra l'altro Certo, il 2, scusami, il 7, 2 2 secondi, e va secondi. bene, compatibile con la ricostruzione, ma il 7 agosto, ore 17:50, 8 minuti dopo, 8 secondi. E tra l'altro da fisso è difficile, soprattutto all'epoca, mi ricordo, Simone, non li questi hai memorizzato. li hanno controllati dalle celle telefoniche, dai tabulati dopo Quello l'omicidio? dopo, quello dopo per il 13, perché il 13 lui tra l'altro comunica con degli amici, ed è stata tra l'altro una notizia che è stata data ieri in esclusiva da Giallo, che ha avuto accesso a degli atti della difesa già depositati. Spiegami bene sto fatto. Simone, spiegami bene sto fatto che hai Quale? detto adesso. Questo che ha Che sono, comunicato Giallo. sono stati ricostruiti gli spostamenti delle celle, cioè della persona, del telefono in realtà su cui si associa la persona, ed è stato stabilito che non sono compatibili né i suoi spostamenti né quelli dei suoi amici che hanno fornito, diciamo, sono stati ascoltati a SIT per quella mattina. Perché tra l'altro uno dei problemi, e chiaramente adesso a breve uscirà lo speciale delle Iene in cui parlano gli ingegneri Porta Occhetti, che sono stati già consulenti del GUP in primo grado, lì probabilmente parleranno anche della questione delle celle telefoniche di Sempio, perché quello è un altro problema che sicuramente è presente nel quadro indiziario che la procura ha raccolto per far riaprire il caso. Questo è Certo, importante. E poi certo, dall'altra Simone. parte, sì. No, volevo chiederti, liquidiamo questa fase delle 3 telefonate secondo le tue considerazioni. Cioè, cosa No, pensi tu? allora, la telefonata numero 1 può essere spiegabile come ci siamo detti, la 2 già di meno, perché sono 8 secondi, ma la terza, 21 secondi, si devono essere per forza di cose detti qualche cosa.
Ma non traspare dai tabulati. Ciao Alfonso Pisano, mio amico di palestra, ciao. Non traspare dai tabulati cosa si sono detto, le No, sit, diciamo. No, no, perché no? Perché no, no? perché lui dice, lui sostanzialmente ammette No, di diciamo, averla non chiamata. compaiono solo le No, telefonate e gli no. orari. Anche perché lui avrebbe potuto dire che doveva dare dei numeri dell'otto a Chiara, per dirti, e nessuno avrebbe avuto nulla da dire, perché l'altro interlocutore non c'è più. Quindi sostanzialmente lui Quindi può non raccontare sapremo mai che questa cosa si situazione. sono detti in quei 21 No, secondi, Simone. no. Ho capito. Mm. No, e tra l'altro io ho parlato anche con qualche giornalista che ha seguito il caso ed è rimasto spiazzato da queste 3 telefonate, perché ricordiamo che questi elementi sono presenti già nel fascicolo e sono stati rilevati nell'esposto di Elisabetta Ligabò già nel 2016. Quindi adesso tutto quello che noi stiamo vedendo sui mass media, siti internet, giornali, programmi, stasera per esempio c'è Quarto Grado, sono Certo. tutti elementi vecchi, di 8 anni. Quindi mi sembra quasi che sia suonata la sveglia e tanti giornalisti e investigatori si sono svegliati, ma quelle 3 telefonate, 2 domande le facevano sorgere anche al più scarso degli investigatori di campagna. Cioè, anche perché quella di 21 secondi non ha una spiegazione. Non ha una spiegazione. E poi, ribadisco, giallo, per cui diciamo non c'è tanta simpatia nel nostro ambiente, però ogni tanto qualche perla la tira fuori, ha raccolto le risultanze delle telefonate con gli amici e soprattutto in ordine al fatto, questo è estremamente importante, che la cella di Garlasco non copre Andrea Sempio, cioè o meglio, la cella di Vigevano non copre Andrea Sempio ma nella gran parte della sua mattinata, ma la copre quella di Garlasco. Ora, l'obiezione che è stata fatta è che sostanzialmente all'epoca, se non c'era una trasmissione di dati, la cella rimaneva sempre quella, perché funzionava quello che si chiama 2G, cioè funzionava solo la base del telefono e quindi la cella rimane quella. Una volta che parte invece la trasmissione di dati, la cella può proprio mutare come memoria. Questa è stata una spiegazione tecnica, ma che a me ha sempre dato qualche dubbio. Magari c'è una spiegazione diversa. Io infatti attendo di sentire l'ingegner Porta, che ai tempi si occupò anche della richiesta di revisione, si occupò anche del discorso della testimonianza della Manuela Travain, Certo. Allora che è io quella che saluto vide la porta finestra della cucina, o meglio, le persiane della porta finestra della cucina. e ci arriviamo. Allora io saluto Luca Albertazzi, Maria Rosa, ciao Maria Rosa, bentornata, Giorgio Palmese, che mi pongono delle domande, ve le vado a riprendere tutte dopo. Fatemi dire la seconda diciamo incongruenza riguardo Andrea Sempio. Delle telefonate più o meno ne abbiamo parlato, abbiamo cercato di raggiungere una conclusione. Lui viene sentito, Simone, una prima volta il 18 agosto, poi viene richiamato il 6 ottobre 2008, particolare Sì, importante anche per gli ascoltatori. Ad ottobre 2008 si era convinti che il delitto si fosse consumato tra le 11 e le 12 del mattino. Ok. Bene, Sempio mostra uno scontrino, Simone, poi fammi finire e poi dici tutto quello che ti pare. Sempio mostra questo famoso scontrino, no? Lui dice che quella mattina va al parcheggio davanti alla libreria e quindi mostra appunto questo scontrino. Parliamo di un paese vicino, no? Vigevano. sì. Però quel giorno, per quel giorno la libreria era chiusa. Allora, riguardo a questo scontrino, Riccardo, ce l'abbiamo lo scontrino? Te l'ho mandato? Mi pare che te l'ho mandato. Se ce l'hai, lo mandiamo. No, non te l'ho mandato allora, evidentemente. Vabbè, comunque lo scontrino, Simone, è Sì. molto, diciamo, si legge benissimo. Allora, qualche mese fa, ma è una cosa vera, non è che voglio dire fare una bugia, non la dico. Qualche mese fa io avevo anche uno scontrino a barre, te ne ho parlato oggi, l'altro giorno.
Sì. nel portafogli, e io ce l'avevo, ma veramente me l'ero dimenticato. Sono andato a vedere, si parlava di 5-6 mesi prima. Lo scontrino era giallo, era ingiallito, era scolorito, si vedeva a malapena, diciamo qualche barra, diciamo così. E invece questo scontrino, che io purtroppo non sono riuscito, cioè l'ho fotografato però non l'ho mandato alla regia, questo scontrino è perfetto. Dopo 15 mesi, come fa a essere così perfetto? Cioè è stato veramente conservato No, meticolosamente. allora, Parlami di tutto questo io abbaradale che ti ho detto. Vai, faccio un paragone con lo scontrino sfoderato da Rosa Bazzi nell'immediatezza della visita del maresciallo Nesti, pace all'anima sua, che gli chiese una prova della sua visita a Como, e lei tirò fuori uno scontrino che era del tutto spiegazzato, che testimoniava comunque la visita al McDonald's di Como. Ebbene, lo scontrino di Sempio è intonso, cioè quello di Erba, basta andare a cercarselo, si trova, è tutto spiegazzato, messo dritto su un tavolo di scansione di una stampante, certo. quello che è, di uno scanner, e si vedono le pieghe. Quello di Sempio è pulitissimo. Ora, anche io ho esperienza di vita come tutti i nostri spettatori, a me capita di infilare molte volte gli scontrini nei vari libri, ma difficilmente uno scontrino mi dura più di 3, 4, 5 mesi. Se ne trovo uno di un anno, significa che è stato stampato su una carta di una qualità eccezionale. E non penso che le stampanti degli scontrini del parcheggio di Vigevano possano essere stampate su una carta così di qualità. Ho più l'impressione che, come anche ammesso a SIT, quello scontrino sia stato trovato, e uso questo verbo in accezione molto ampia, sia stato trovato nelle immediate adiacenze temporali dell'omicidio di Chiara Poggi, e che poi sia stato tenuto per ogni evenienza. Ma da qui in effetti il fatto che dopo quasi un anno e mezzo quello scontrino salti fuori durante una SIT, ecco, lì non è chiaramente un indizio della colpevolezza di Andrea Sempio e di un suo familiare. Banalmente mi sembra una cautela non richiesta, però vai mai a sapere con le Scusami inchieste. Simone, praticamente quando viene sentito, lui senza che nessuno gli abbia detto qualcosa lo mostra, è così? Sì, Cioè tu pensi, cioè tu hai capito, dopo un anno e 3 mesi, cioè come gli è venuto? Allora, io ti dico anche cosa c'è scritto su questo scontrino, perché lo Sì. vado a ripescare nella mia... No, aspetta, io ce l'ho pure io, lo vado a ripescare pure io nelle mie foto. Allora, Mi scuso con la regia perché non mi sono dimenticato di mandargliele. però nello scontrino è inserita, vabbè, chiaramente Piazza Sant'Ambrogio, quindi il luogo del parcheggio, ma anche lì mi è venuta in mente una riflessione collaterale. Vigevano il 13 di agosto è semivuota, soprattutto alla mattina, non più alle 9 di mattina, dove avevamo discusso qualche minuto fa di Stasi che in bicicletta comunque sarebbe stato visto o comunque notato da qualcuno. Ebbene, Vigevano alle 11 di mattina inizia a essere vuota perché fa molto caldo. Quindi tu, se vuoi Eccolo parcheggiare... qua. Simone, io l'ho trovato, posso dirlo io? Sì, Allora, città di Vigevano. sì, Luigi e Gerolamo Colombo di sì, Luigi è Colombo, la ragione sociale, è la ragione di sociale Luigi di... Colombo e CSRL, partita IVA, eccetera, eccetera. Sì, Porre lo scontrino sul cruscotto ben visibile sì, dall'esterno. Piazza Sant'Ambrogio 2, data sì, e ora di fine sosta 13:08, dalle 11:18 alle 13:08. ok. Sì, questo No, è. adesso dovrei rivederlo perché gli orari non mi Aspetta, convincono. Simone, o te lo mando. Sì, Te lo però mando. ti posso dire una cosa, che se tu sei a Vigevano, va bene che costa solo €1 la sosta,
ma in estate basta che tu parcheggi vicino alla stazione, i nostri amici viegevanesi ce lo Oh, potranno te l'ho confermare, mandato, vedi un in attimo. in Viale Mazzini, e poi andare in Piazza Ducale sono 300 metri in linea d'aria, eccolo. Adesso guardiamo un attimo. Semmai poi nella prossima puntata lo metteremo bene insieme ad altre cose. Allora, ok, sì, mi hai mandato, allora, città di Vigevano, 11-18, 13:08, praticamente sì, quasi, fine quasi 2 ore. sosta, 2 fine ore. sosta è l'11-18, il 13-08 sì è il giorno, quindi sì, corrisponde. Quindi immagino che lui l'abbia No, messo 13 agosto, un'ora sì, prima. 13 agosto, sì, Sì, un'ora prima l'ha messo lui, un'ora certo. prima. Quindi lui è arrivato ipotizzando che sempre che sia stato lui. Cioè Certo, lui è certo. arrivato lì un'ora prima e sostanzialmente per arrivare da Garlasco Vigevano ci si impiega un quarto d'ora. Quindi lui deve essere partito alle 9:50. Sto facendo un calcolo approssimativo a spanne. Quindi lui può essere comunque lascia libera una fascia oraria abbastanza importante, più sicuramente dei 20 minuti, al netto degli alibi, più sicuramente dei 20 minuti di stasi, i famosi 23 minuti, 9:12, 9:35, per intenderci. Va bene, quindi comunque c'è sempre questo famoso dubbio, insomma, allora, abbiamo dubbi sulle telefonate, dubbi sullo scontrino. Poi ti dico, Aspettami Pasquale, posso fare una breve puoi fare notazione? tutto quello che vuoi, vai. Ok, ma secondo me per andare a riaprire al terzo giro, la terza tornata, le indagini, quindi col fascicolo che viene riaperto e viene C'è assegnato qualcosa di grosso sotto, Simone, dai, non e lanciamo. io ho quel sospetto lì e per Poi quello penso che anche gli ascoltatori l'abbiano capito, no? C'è ma io qualcosa di grosso. Dopo appena 18 anni non mi apri il vaso di Pandora, così, dai. è quello, perché se io guarda, la prima cosa che ho visto, beh, subito quando ci siamo parlati, già nelle more della puntata per la morte di Edoardo Agnelli, ti ricordi che ti avevo detto, guarda che non si riapre un fascicolo archiviato, perché le Bravo, procure cambiano i nomi, cambiano bravo. gli uomini, Ci hanno pensato bene. è molto bene. Giustamente Simone, c'è il segreto investigativo, ma se mettono sempre in Ma mezzo ci proprio sono cose di grosse. tomba, non è uscito niente, a differenza invece di quello che era Fanno bene, successo. no? Fanno bene. Sono il circo Certo che fanno mediatico bene, che è il li loro mangia. lavoro, è il loro Giusto. lavoro, ci mancherebbe, fanno benissimo. Tra l'altro, appunto per questo, facciamo un passo di lato e indietro. Se ti ricordi bene, c'è un'intercettazione che è stata tirata fuori addirittura da Nuzzi sulla Stampa, in Sì, cui scrive nero su bianco, ricordo. nel quadro indiziario di 8 anni fa, che com'è possibile che dall'intercettazione emerga che padre e figlio, Giuseppe e Andrea Sempio, si confrontino sulle rispettive versioni date dicendo ah, hai sbagliato su questo, lo scontrino l'abbiamo trovato su quest'altro. Certo, dai. Perché anche Nuzzi, che non è stupido, si è fatto due domande e ha capito che c'è qualcuno che gli ha fatto sapere come era andata avanti. Poi c'è stata un'altra intercettazione in cui sostanzialmente Sempio viene a sapere dal proprio avvocato, non direttamente perché sarebbe un'intercettazione inutilizzabile, ma viene a sapere che il suo avvocato Lovati ha parlato con l'avvocato della parte civile, Tizzoni, il quale gli ha detto, adesso non si sa se sia stata una millanteria o un'informazione vera e propria, che c'è aria di archiviazione, questo nel 2017. Anche quello è un elemento che non dico susciti qualche perplessità, però ti suscita un paio di domande. Perché Sicuramente mi anche di sembra che più, la anche Procura di della più. Repubblica di Pavia 8 anni fa avesse una fretta incredibile per andare a chiudere. Invece adesso si sono presi da ottobre, hanno lavorato nel buio, nella segretezza totale e sono usciti fuori a Certo, marzo. una bomba del genere non esce a caso. Vabbè, Nessuno l'ha vista partire. certo. L'hanno Simone, vista transitare, ma non l'hanno vista partire. fammi parlare del terzo punto, diciamo, su Sempio, poi andremo ai famosi 7 indizi di Alberto Stasi, li vaglieremo a uno. Allora, fammi parlare un attimo di tutta della situazione di Sempio, questo che mi sono scritto, poi vengo subito dagli ascoltatori con altre 7-8 domande che ci hanno fatto. Allora, Simone, fammi finire e poi prima finisca e poi mi dice è vero, non è vero, eccetera, eccetera. Allora, a un certo punto la difesa prende il DNA di Sempio
e trovano lo stesso DNA sotto le unghie di Chiara, però mancavano i marcatori della famiglia Sempio. Come giustificano il DNA appunto di Andrea? Loro dicono che siccome era amico di Marco, il fratello, e lavoravano spesso al computer, aveva lasciato delle impronte che poi sarebbero finite sotto le unghie di Chiara perché anche lei aveva usato quel computer. In conclusione, non dicono che il DNA non è di Sempio, ma dicono che è inutilizzabile per i riscontri, quindi non potendo confermare o escludere che quel DNA sia di Sempio o di Stasi, è impossibile procedere con nuove indagini. Prego Simone. Allora, il riferimento principale era la perizia del secondo grado dell'appello bis del professor De Stefano, il quale, per andare incontro ai desiderata dell'accusa della dottoressa Barbaini, aveva valutato e comparato il DNA di Stasi con quello trovato sotto le unghie, ottenendo un responso negativo. Però, per evitare probabilmente incognite nel futuro, aveva detto che comunque quel tipo di DNA così risultato non poteva essere comparato. Nel 2016 Linarello lo compara, perché estrae il DNA di comparaggio con quello di Sempio e risultano compatibili. Quindi o è Sempio per la plotipo Y, quindi o è Sempio o il padre. La linea la cosiddetta linea paterna, quindi DNA patrilineare. Ora, a questo punto la Procura della Repubblica di Pavia ai tempi avrebbe dovuto nominare un perito terzo ponendogli due quesiti. Uno, se il DNA era comparabile e se quel DNA era di Sempio. Cosa che non è stata fatta. Ti ricordi come ha fatto la Procura della Repubblica di Pavia a chiudere in fretta e furia il fascicolo? Chiamando a SIT il perito De Stefano. Il professor De Stefano venne chiamato a SIT. Era come entrare in un'osteria e chiedere: "Oste, il vino della casa è buono?" Nessuna persona si sarebbe aspettata che De Stefano cambiasse versione e sinceramente questo da parte di un magistrato mi sembra un attimino importante come incongruenza. Quindi da questo punto di vista onore al merito alla Procura di Pavia, che ha disposto anche sulla scorta delle risultanze di Ugo Ricci e Lutz Röver, ha fatto una perizia di Carlo Previdere, alto professionista di pregio italiano, che ha confermato le risultanze di Linarello, di Röver e di Ricci. Cioè, quindi ha fatto un lavoro non solo autonomo ma di vaglio. Ma ti dirò di più. Ora abbiamo parlato del DNA, parliamo delle modalità di trasferimento. Sì. Marco Poggi va via il 5 di agosto. Certo. Quindi è presumibile che dal 5 di agosto fino al 13 Andrea Sempio non abbia accesso al computer. Però Chiara Poggi lavora l'ultima volta, ammesso non concesso, dal 5 al 10 agosto, ultimo giorno in cui il computer viene acceso, e quindi Chiara Poggi ci ha lavorato. Bene, dal 10 al 13 è mai possibile che una donna come Chiara Poggi non si lavi le mani, non pulisca i piatti, non si faccia la doccia, non innaffi il prato, cioè tiene sotto per 8 giorni sopra le unghie, sotto le unghie, sulle dita il DNA di una terza persona? Mi sembra tanto come la questione della nicotina trovata sui capelli. Cioè, sono delle probabilità che vengono allungate o ristrette a seconda di quello che fa comodo a chi ha in mano il boccino, capito? Certo. Quindi, secondo me, la questione del trasferimento del materiale è molto tirata per i capelli, ma molto tirata. Certo. Perché comunque, nella migliore delle ipotesi, Chiara Poggi non si è levata le dita per quanto? 3 giorni. Nella peggiore, per modo di dire, non si è lavate le dita per quanto? Per 3 giorni, l'altra per 8, ma mi sembrano inverosimili. Cioè, è evidente che quel trasferimento ha un'altra origine, soprattutto perché, se si nota bene, su quali unghie delle dita sono stati rinvenuti mignolo e pollice della mano destra. Chiara era destra, quindi sostanzialmente viene da pensare che sia stata una mossa per aggrapparsi al suo aggressore. E se fosse
per amore di ipotesi, se fosse vero, allora lì si spiegherebbe perché c'è il DNA riconducibile a Andrea Sempi. Bene, però questa ipotesi è stata fatta già precedentemente a me, quindi io Simone, fammi salutare pure Gianluca Gandolfo e dopo le prenderò tutte queste telefonate. Allora voglio finire un attimo questo discorso. Su Sempi abbiamo finito. Volevo ricordare, siccome ormai tutti i canali, no, i canali YouTube, tutti i gruppi diciamo che parlano di crime, ormai tutte le domande diciamo hanno cominciato ad accantonare la nostra povera Simonetta e si sono tutti dirottati su Garlasco. E noto che comunque ci sono tante incongruenze anche quando scrivono, quando fanno i post. Ad esempio uno ha detto: ma i mozziconi di sigarette perché non li hanno repertati? Esatto, i mozziconi di sigarette non esistono. Poi visto che hanno fatto 6-7 post, ho notato che parecchi fanno voli pindarici e dicono che Chiara sia morta durante la notte. Allora, Chiara è morta tra le 9:12 e le 9:35, le 9:50, arriviamo pure fino alle 10, però dalle 9:12 dalle 9:12 alle 10. Perché? Perché c'è una colazione preparata e mangiata, si vede dal tavolo, e quando è stata fatta l'autopsia c'erano tracce di cereali miste a un po' di latte, a qualche liquido, per cui lei fa la colazione la mattina e viene ammazzata, vi ripeto, da quando toglie, perché lei, Simone, è lei che toglie, che disinserisce l'allarme alle 9:12, no? Sì. E quindi dalle 9:12 alle 10. Quindi non fate post sbagliati che si parla di notte, della sera prima, andate ad ammazzare. Si parla dalle 9. Ma c'è un problema, Pasquale, perché l'ospedale di Vigevano, o meglio, la camera mortuaria dell'ospedale di Vigevano, non aveva una bilancia per pesare i corpi. Quindi si parte già, diciamo che l'ora insieme al contenuto delle viscere è molto importante per comprendere, o meglio, identificare un'epoca della morte. E da lì invece si è partiti con tutte le ipotesi più disparate, tant'è che addirittura all'inizio la PM Rosa Muscio aveva ipotizzato una seconda, se non addirittura qualcuno parlò di terza finestra, la tarda mattinata. La tarda mattinata, poi pensiamo anche che io questo ogni volta che lo dico rabbrividisco, non furono prese le impronte digitali. L'hanno dovuta riesumare di nuovo a Chiara, l'hanno dovuta no? riesumare dal cimitero di Pieve al Vignola. Sono andati di notte dal custode a dirgli: lei non ne fa menzione con nessuno. Sì, no, vabbè, purtroppo molto meno ho visto carriere staccate. Simone, purtroppo io personalmente, facendo tantissime puntate su tante cose, diciamo che gli inquirenti hanno toppato sempre le scene del crimine, o no, a partire dal mostro di Firenze. Simonetta, non ne parliamo proprio. Scene del crimine sempre inquinate, cioè tu hai due gatti, o no, invece di prenderli, cioè fai girare i due gatti in casa di Chiara, prendono il sangue da una parte, lo mandano a beppare da un'altra. I RIS arrivano clamoroso, dopo oltre 2 settimane, ma siamo arrivati veramente a delle follie, ma ce ne sono anche tante, perché poi non dimentichiamo che c'era anche una guerra in atto tra il capitano Cassese e il maresciallo Marchetto, che poi si risolverà a favore del primo, il quale esautorerà dalle indagini Marchetto. E quindi sostanzialmente almeno Marchetto può dire a tutt'oggi che lui alcuni errori non li avrebbe fatti, manca la prova, diciamo, controfattuale. Simone, scusa, Alessandra dice Natacella, io con Antonella Pesce del film ho fatto 2 puntate, Natacella, non ne parliamo proprio. Allora, dopo vengo a tutte le domande che sono veramente innumerevoli. Simone, dimmi un attimo il fatto della nicotina sui capelli di Chiara, prego. Sì, allora, c'è da anticipare che il padre di Chiara Poggi era un accanito fumatore, Giuseppe, però Chiara viene trovata con parecchia nicotina sui capelli. Ora, ci sono anche delle ipotesi alternative. Scusa Simone, ma fu riscontrato già al tempo?
questo particolare? Sì, e perché sì. non sono andati in fondo? Perché non è stato considerato congruo nella linea delle indagini, che vedeva ab origine come unico colpevole Alberto Stasi. Ma io ribadisco, c'è sempre il problema che dicono criminologi e ai colleghi molto più bravi di me, la visione d'imbuto, la tunnel vision, una volta che si focalizzano su una determinata pista è finita. Tutte quelle intorno sono uno spreco di tempo. Ma mi rendo conto, perché lei aveva nicotina e non una traccia superficiale, ne aveva un po', come se fosse stata davanti a una persona per più tempo che fumava. Perché qualcuno ha anche ipotizzato che fosse lei a aver fumato, però non si sono trovati pacchetti di sigarette o... a proposito, di... Simone, parliamo anche della ceneriera, no? È stata trovata una ceneriera, diciamo, con della cenere o pulita? Come è stata trovata? No, il posacenere conteneva ancora, non conteneva i mozziconi, ma conteneva la cenere. Anche qui, visto lo stato di decozione Chiara dell'uovo... fumava? Chiara fumava? No, non è Alberto, stato... Alberto fumava? Alberto men che meno. Quindi ha un'altra cosa clamorosa questa, no? Può essere un soggetto, ma secondo me la cosa che mi dà un po' da pensare è che anche la persona che ha visto poche puntate di CSI, per dire, sa che dal mozzicone si possono ricavare altri elementi oltre il DNA. Mi viene da pensare, per esempio, l'utilizzo di medicinali che rimangono nella saliva, rossetto. Cioè, ci sono tanti motivi e non solo il DNA, che è enorme, per togliere dal tavolo, in questo caso dal posacenere, le cicche. Però teniamo presente che sono stati, per esempio, trovati 2 barattoli di fruttolo all'interno della spazzatura, ma non sono stati sottoposti ad analisi, per non dirne sappiamo chi li abbia mangiati. Non posso pensare che alla fine siano stati mangiati da qualcuno, e piacerebbe sapere da chi a quel punto. Visto che però Simone, fa rabbrividire il fatto che comunque per forza qualcuno abbia fumato. Io pensavo nella striscia tra l'una di notte, quando Alberto non c'è, e l'1:52 nel momento in cui viene inserito l'allarme, perché tu dici perché in quei 52 minuti non viene inserito l'allarme? Probabilmente poteva esserci il suo aguzzino, i suoi aguzzini, perché qua possiamo parlare anche di 2 o 3 persone, Simone, del concorso, no? del famoso concorso. E quindi è ancora più clamoroso il fatto che non viene ammazzata la notte, però questo fuma e i mozziconi se ne porta appresso, capito? Quindi qua c'è una premeditazione del giorno dopo, poi, Simone. Diciamo che c'è una strategia di copertura non eccezionale, va detto, però un minimo di strategia di copertura si vede. Basti pensare alla famosa questione della ripulitura, dei 2 telimare che prima vengono detti essere spariti e poi vanno nel vuoto. Teniamo anche presente che, se non sbaglio, Chiara stava facendo colazione nella saletta TV, quella dove andavano a giocare tra l'altro la PlayStation Marco e i suoi amici, non col computer, ma mi pare che il posacenere sia stato trovato lì. Non è stato trovato in cucina, è stato trovato lì. Viceversa, in cucina sono state trovate le sedie, 3 sedie, se non mi ricordo male, spostate rispetto al tavolo. E a quanto ci dicono i familiari, Chiara era una molto precisa e metodica, meticolosa. Quindi mi riesce difficile pensare che abbia lasciato un posacenere pieno di cenere o abbia lasciato le sedie sparse. Allora, Simone, durante la notte noi non abbiamo testimonianze di nessun genere, di gente che abbia visto qualcuno uscire dalla casa di Chiara, no? Non ho capito. Ho detto durante la notte. Sì. Non abbiamo nessuna testimonianza di qualcuno che abbia visto qualcuno uscire dalla casa di Chiara. No. Però è anche giustificabile, no? Di notte deve essere proprio casualmente qualcuno che si trova fuori. Da quello che sappiamo, Alberto Stasi è tornato a casa, se non mi ricordo male, quasi alla 1 di notte. Sì, più o meno, sì. Lo dicono, lo testimoniano i vicini di casa, per cui non possiamo dire. Poi tutte queste vicende le facciamo venerdì prossimo, quando andremo sulla scena del crimine, tutto quello che è successo prima e dopo, e là ne sentirete delle belle.
Ricordatevi, venerdì prossimo facciamo la puntata numero 2, andiamo proprio nello specifico e là veramente ci sono cose incredibili. Simone, prima di passare a noi dobbiamo parlare degli indizi di Stasi, I sette chiodi. i 7 famosi indizi di cui andremo velocemente a parlarne. Finiscimi, perché non l'hai finito, il fatto della nicotina nei capelli di Chiara. La nicotina è stata giustificata come prodotto del fumo passivo respirato a causa del tabagismo del padre. Ma a questo punto mi verrebbe da pensare, in 8 giorni Chiara Poggi non si è mai lavata i capelli? In estate? Non si è mai lavata i capelli? Io conosco fior di persone che convivono con tabagisti, ma non che hanno mai avuto questo genere di problema, nel senso che comunque quando sei con una persona che fuma in casa, a parte che la persona ormai viene sempre più confinata in determinati ambienti a fumare, perché gli altri non fumatori se ne accorgono subito, ma dall'altra parte tu comunque ti lavi, cambi i vestiti, ti lavi anche i capelli, perché puzzano poi i capelli di fumo. Certo. Invece in questo caso mi sembra che l'acquisizione del fumo, cioè meglio della nicotina, dei prodotti della combustione delle sigarette, sia recente e non risalga a 8 giorni prima. Certo. Questa, come per la questione dei residui di DNA che si trasferiscono sulle unghie di Chiara Poggi. Cioè, secondo me è veramente un arrampicarsi sugli specchi da questo punto di vista, perché è una percentuale estremamente bassa. C'è la possibilità, ma è una percentuale estremamente bassa. E se iniziamo a vedere tutte le percentuali statistiche, una più bassa dell'altra, iniziamo a capire che forse lo scenario non è così lineare, quello che ha portato alla condanna di Alberto Stasi. Anzi. Bene, Simone, abbiamo una contestazione perché di Luca Albertazzi, perché vedi, io prendo il buono e prendo pure le tue contestazioni, Luca. Lui dice: la nicotina però rimane nei capelli anche se li lavi. Cosa dice, avvocato? Si informi. A questo punto mi viene da pensare che i capelli sarebbero stati da tagliare alla radice ed esaminare, visto che i capelli crescono dal basso, dal cuoio capelluto fino all'esterno, per comprendere come accade per gli alberi la distribuzione della nicotina, ma non è stato fatto. Ricordiamo che la famiglia parte, Simone, la famiglia parte il 5 agosto per le ferie, no? Sì, il 5 agosto. Ricordiamo questo particolare, va bene. Aspetta, poi c'è un'altra cosa da dire, perché Rita Preda, la mamma di Chiara Poggi, dice che il marito, questo l'avevo accennato prima, dice che il marito non fumava, cioè in casa veniva confinato a fumare, non poteva girare per casa. Anche fuori in giardino, no? In estate. Sì, e quello purtroppo, avendo avuto anch'io qualcuno in famiglia che fumava, viene sempre più confinato, quindi dubito che sia arrivata tutta quella nicotina Chiara solo perché il padre fumava in giardino, in cucina. Cioè, certo. Lì c'è qualcosa che sfugge da questo punto di vista. Simone, dimmi, sempre andando in lungo e in largo, dimmi il fatto delle tapparelle aperte, chiuse. Allora, questo è emerso a fine 2019, inizio 2020, complice anche uno speciale delle Iene. Io ai tempi avevo raggiunto e parlato con il criminologo Alberto Miatello, che fu molto gentile, il quale era appena stato in televisione ospite delle Iene per riprodurre il percorso effettuato da Manuela Travain, che abitava in via Pascoli ed era una vicina di casa della famiglia Poggi, che con la sua macchina, un'utilitaria, andando a una certa velocità che fu stabilita grazie al passaggio delle celle alla consulenza dell'ingegner Porta, fu stabilito essere passata a una velocità molto bassa davanti a casa Poggi, aver visto il cancelletto aperto, la bicicletta, famosa bicicletta nera, ma soprattutto la Travain disse che aveva visto la porta finestra della cucina chiusa. E siccome le uniche impronte digitali rilevate sull'interno della porta finestra della persiana, non della tapparella, della persiana sono state quelle di Chiara Poggi, si può presumere che l'abbia aperte lei.
si può presumere chiaramente, nulla vieta di dire che magari è arrivata una persona con i guanti, le ha spinte e le ha aperte. Però allo stato attuale questo è. E si è stabilito che la Travain sia passata dalle 9:29, se non erro, addirittura erano arrivati a dire il minuto. Ebbene, la testimonianza della Travain, ritenuta attendibile per tutto il resto, compreso il riferimento alla bici e all'apertura del cancelletto, cosa che mi fa pensare, se sei Alberto Stasi la bicicletta la metti dentro, tralasciamo. Però sulla questione della porta finestra, in sentenza scrissero che la Travain si era confusa, asseritamente confusa, confondendo a causa dell'albero e della recinzione con un disegno particolare con le finestre del piano superiore. Mentre invece Miatello e accompagnato da Alessandro De Giuseppe in quell'occasione avevano dimostrato foto alla mano del fascicolo originario, quindi scattate dai carabinieri e dei giornalisti in quell'agosto del 2007, che in realtà si poteva benissimo vedere la porta finestra della cucina. Quindi in quel caso era un elemento importante che però ovviamente non fu tenuto in conto, perché avrebbe accorciato ancora di più la finestra temporale, cioè l'eventuale assalitore di Chiara Poggi, ammesso non concesso che si fosse recato con la bicicletta e tutto, alle 9:29 era ancora in casa, quindi si riduce e Chiara Poggi è viva perché non ha ancora aperto le persiane. Pertanto la finestra temporale si riduce ancora di più. Questo è quanto. Era molto importante, ma non fu ritenuta, cioè nelle sentenze viene sempre marginalizzata questa cosa. Bene. Simone, andiamo velocemente alle domande degli ascoltatori, ve l'ho promesso. Allora, Mauri Viola, se riesci a rispondere giustamente. Secondo una teoria complottista, Chiara Poggi lavorava in una ditta di informatica che elaborava dati anche per i servizi segreti, quindi lei potrebbe aver visto delle cose che non doveva vedere. Prego, Simone. Ma guarda, allora a me viene da dire, e si imbastisce tutto un omicidio proprio per non far parlare di sé. Non è che, allora, io ti dico come, non sono un genio, ma ti ipotizzo come possono agire dei servizi. Fingono una rapina, fingono un borseggio andato a male, fingono un incidente stradale. Non fanno un omicidio con dispersione di sangue e altro. Cioè, bisogna anche pensare non solo all'atto in sé per sé, ma a tutto quello che viene dopo, quindi indagini, tutta una serie, esposizione mediatica. È molto più facile fingere un investimento stradale. Cioè, accadono, basta. Bravo. Una rapina è andata male, ma non andare in casa e prendere a sprangate, ahimè, una ragazza. Cioè, questo è il modo peggiore per distogliere l'attenzione. Certo. Ah sì, Alessandra, mo ci arriviamo, mo vado a ritroso e vado a riprenderle un po' tutte le vostre domande e poi passiamo un attimo a Stasi. Ciao Maria Rosa, dice Maria Rosa, è vero che i capelli repertati nel lavandino sono stati distrutti insieme ad altri reperti? Sono spariti. A quanto mi consta sono spariti, ma c'è un problema ulteriore. Ai tempi furono proprio i soli consulenti del GUP, che è una cosa incredibile, di Vitelli, che stabilirono che l'assassino non si era lavato all'interno del bagno, ma si era tutt'al più ripulito. E mi viene da pensare o con qualcosa che ha portato, si è portato, o con magari un indumento, si è tolto una maglietta, una t-shirt e si è ripulito per evitare di uscire un po' insanguinato, oppure quei famosi 2 teli, gli asciugamani grandi, che sono ufficiosamente spariti. Quindi, Simone, scusami, riguardo ai 2 teli spariti, chi se ne è accorto? La mamma, il padre? La madre ha detto che erano spariti, poi non se n'è più saputo niente. Che dovrebbero essere serviti per ripulirsi. Per ripulire. A quel punto mi viene da pensare, qualcuno se li è messi dentro nello zaino o in un sacchetto ed è sparito. Perché Simone, scusami, la scena del crimine non è stata ripulita del sangue come abbiamo tante volte visto con Simonetta Cesaroni. In realtà non è, ma intendi dire dagli inquirenti o dall'assassino? Dagli assassini.
No, non è stata ripulita dagli assassini. Cioè, quella è quella che vediamo, è quella originale, Simone, no? È tutto quello che vediamo. No, dipende sempre quando sono state scattate le foto. Perché giusto, perché poi ci sono stati 25 inquirenti che hanno passeggiato più di 2 settimane, è una cosa deleteria. Io ogni volta che ci penso piango, perché a partire dei famosi polpastrelli, impronta di una mano sul pigiama di Chiara Poggi, che è stato rigirato ed è finito dentro nella pozza di sangue, e lì mi vengono i brividi. Ed Simone, possiamo confermare che era la impronta dell'assassino? Con tutta probabilità, se non dell'assassino, io mi metto a dire di un suo complice. Stiamo nel vago, non è l'assassino, è un complice, ma è una persona che era lì. E se è una persona che è lì deve fornire delle spiegazioni. Io non sono assolutamente settario da questo punto di vista, perché, ribadisco, quello che è successo a Alberto Stasi con una telefonata che è ai limiti ai confini della realtà, è proprio è l'emblema di quello che può accadere quando l'inaspettato ti piove dentro la tua esistenza. E quindi posso anche ipotizzare astrattamente che se una persona fosse arrivata in casa Poggi e avesse visto quello, avrebbe potuto reagire anche peggio, capito? Addirittura alcuni può venire anche un infarto e rimangono secchi lì. C'è stato un caso in Brianza qualche anno fa, in cui una persona ha visto la sorella di una certa età, ha visto la sorella che aveva avuto probabilmente un infarto, un aneurisma, è successo ormai più di 10 anni fa, ha battuto la testa violentemente contro il muro, questo l'ha ricostruito la Procura della Repubblica, contro un tavolo, ha perso sangue, morendo dissanguata, il fratello è arrivato, è rimasto sotto stato di shock, ha tentato di rianimarla, si è imbrattato completamente di sangue, è uscito fuori di corsa, correndo, l'hanno visto tutto pieno di sangue, l'hanno arrestato, finché alla fine, stando a quello che quelle che erano un po' emerse, le notizie emerse sui giornali, si è scoperto che lui era una persona specchiata, assolutamente adorato da tutti. In realtà hanno scoperto che lui l'aveva trovata morta, stesa così, e non per un fatto esterno, proprio perché era stata male ed era andata giù dritta per dritta, e lui era impazzito. Simone, due domandine di brodo di dado. Due domandine veloci. Confermi che la finestra della cucina è visibile dalla strada? Sì, perché Miatello, che è un criminologo, l'aveva dimostrato in una puntata delle Iene, ma la tapparella risultava aperta, e quindi con le impronte di Chiara Poggi interne, quindi è assodato che l'abbia aperta lei. E quindi quando sono arrivati hanno visto la porta finestra aperta. Una brevissima considerazione riguardo a quest'altra domanda di brodo di dado. Secondo lei le tre telefonate, la loro durata, sembrano un po' pochine per configurare un comportamento da stalker? Simone? Allora, da stalker, sì, la telefonata è uno degli elementi. Se si vanno a vedere gli atti persecutori ex articolo 612 bis del codice penale, ci sono tutta una serie di comportamenti che vanno a inficiare la tranquillità e la serenità della vita della vittima. Ma in questo caso non è stata fornita una spiegazione credibile. È quello il punto. Io non penso che Sempio sia stato uno stalker, tutt'altro. Però mi dà da pensare che siano state fatte 3 telefonate. Certo, dà molto più da pensare il fatto che sia stato trovato materiale genetico compatibile con lui. Certo, Simone. Le telefonate sono un elemento di contorno, se così possiamo dire, come anche la questione delle celle telefoniche. Il DNA inizia a essere un po' più preoccupante. Certo, io nella puntata prossima che faremo parleremo anche dei moventi, no? Purtroppo i moventi hanno un problema grosso, Simone, perché parliamo della nostra cara Simonetta Cesaroni. Noi della vita di Simonetta non sappiamo niente, della vita di Chiara Poggi non sappiamo niente, è vero, se brave ragazze sono state beatificate, è vero che erano brave ragazze lavoratrici, però noi cosa sappiamo? E secondo me nelle loro due vite, no, è là che dobbiamo ricercare il movente, purtroppo.
ma anche solo una persona che le ha anche incrociate, io faccio un discorso astratto chiaramente, le ha Certo, incrociate per 10 minuti, è stato abbagliato dalla loro felicità e ha deciso di spegnerle. Cioè, ci possono certo. essere questi soggetti che sono malati in un senso molto, molto Certo, superiore del termine. scusami, il fatto di Lecce, quei due ragazzi con cui Sì, avevo quello è De Santi, aberrante. pare che De Santi sia il mio stesso cognome, furono ammazzati perché erano troppo felici e il loro coinquilino, ma pure il fatto di Trifone la sua Trifone fidanzata Aragone, Teresa Costanza e Giosuè Ruotolo, qua vicino a casa Giosuè mia. Ruotolo pure aveva abitato insieme a lui e la gelosia tante volte fa questi effetti. A volte il movente si trova pure Però nel ti posso ricercare dire, la felicità degli altri, no? però Simone? aspettami Pasquale, posso dare una Certo, pezza d'appoggio giudiziaria. Tu fai conto che allo stato attuale il movente, e c'è ampia, ahimè, giurisprudenza, non è ritenuto un elemento fondante. Tu guarda con Bossetti. Con Bossetti sono riusciti in un doppio capolavoro, non mettere un movente, non mettere una ricostruzione della dinamica. certo, Fantastico. certo, Cioè, adesso questo. c'è il DNA, basta, ci basta questo. Cioè, personalmente a me Allora, no, ma basta. devo dire, riguardo, mi hai fatto venire in mente un'altra cosa e poi passiamo oltre. Riguardo al movente, io feci una puntata col professore Carmelo Lavorino riguardo a Sharon Verzeni, e là il Sì, movente non c'è. E quest'uomo, questo ragazzo di colore sbalestrato, aveva Mussa quattro Sangaré. coltelli, aveva quattro coltelli appresso, stava con la bicicletta, aveva voglia di ammazzare, vede la ragazza e l'ammazza. Là veramente non c'è il movente. Quindi non è No, detto che il movente sia obbligatorio. no, ma infatti questo che ti fa anche ragionare su quel caso, perché al netto del fatto che il Sangaré ieri ha ritrattato la confessione, ma il problema è che il telefono della Verzeni, sempre che siano corrette le risultanze emerse sui giornali, è rimasto, cioè ha compiuto pochi passi per la tempistica che è stata percorsa, quindi già quello era un elemento da indagare, però non è stato indagato e adesso siamo arrivati alla ritrattazione della confessione, quindi Certo. vedremo Uh, cosa succederà al futuro. certo. Simone, Giorgio Palmese fa una domanda carina, Mm. se lo sai. Sono state fatte indagini su chi quelle mattine ha chiamato e mandato SMS a Sempio? Sì, e infatti prima mi riferivo alla recente inchiesta che è uscita ieri su Giallo, che ho qua davanti aperto, e fa riferimento alla compagnia di Sempio, cioè i ragazzi amici sia suoi che di Marco Poggi che erano a casa e ci sono i loro nomi, Mattia Capra, Roberto Freddi e quando sono stati sottoposti a SIT hanno riferito ai carabinieri di aver passato tutta la mattinata del 13 a casa a Garlasco, con conferma dei loro genitori. Tuttavia, dalle 9.58 in poi non sono a Garlasco, perché i loro cellulari non agganciano la cella che serve il paese, la cosiddetta Santa Lucia. Tra Certo, l'altro, nessuno ha riferito a SIT, e mi rifaccio sempre a quello che dice Giallo, riferisce ai carabinieri in questa SIT di aver passato la mattinata a ricevere e fare telefonate a Sempio, cosa che invece è stato dimostrato essere vero. Quindi poi nessuno ha mai controllato i loro cellulari per vedere se magari fosse rimasto salvato almeno qualche sms. Nessuno ha indagato su di loro, gli amici di Marco Poggi, perché le indagini erano indirizzate tutte su Alberto Stasi. certo. Questo è quanto. Poi va avanti l'articolo, però questo punto era molto importante, Sì, da Simone, qualunque parte la si guardi. sì, se lo sai, il capitano chiede che c'è l'aggancio il telefono di Sempio, vincevano Garlasco? No, che c'è? Che celle aggancia il telefono di Sempio, vincevano Garlasco? Sì, la cella di Santa Lucia. Questo viene confermato anche perché Santa adesso, Lucia dov'è? Dov'è Santa Lucia? a saperlo, penso che sia Garlasco, perché Ah no, ecco, è più vicino Garlasco di Vigevano a è questo punto, Garlasco, no? non è Vigevano. Anche perché tra Garlasco e Vigevano ci sono 20 km, quasi 20 km, e bisogna capire anche che tratto ha fatto, penso che la strada sia sostanzialmente una,
per andare a Vigevano e quindi le possibilità di aver agganciato eventualmente altre celle. Comunque vedremo qualche cosa di più, secondo me, una volta che verrà visto questo punto con gli esperti della procura, perché penso che sia stata disposta una perizia su questo punto, perché è dirimente, perché alla fine il telefono è un altro tassello che va a stabilire una verità differente da quella raccontata sinora. Certo. Vedremo, bisogna aspettare. Sì, ciao Maurizio Meloni, accontatevi degli iscritti. Cioè, cosa vuoi dire? Non ho capito. Ah, cioè ci dobbiamo accontentiamoci degli iscritti, riguardo a che cosa? Che non abbiamo gli abbonamenti. Penso Maurizio, delle no. notizie che sono fuoriuscite. Cioè, accontentatevi degli iscritti, che significa? È rivolta al canale, forse si No, vabbè, vorrebbe. prosegue. Ah, beh, perché mente dice che abbiamo tanti iscritti e tanti spettatori, ma vabbè, dai. No, forse il fatto dell'abbonamento di €1 al mese. Sì, Maurizio, abbiamo tanti di quei soldi, figurati se pensiamo all'euro al mese. Allora, ai tempi, Maria Rosa, ai tempi si disse, poi passiamo subito ad Alberto. Maria Rosa dice, ai tempi si disse che Chiara era in procinto di denunciare irregolarità gravi in un ambiente da lei frequentato. Cosa si può dire in merito? Se ne sono dette tante, anche e soprattutto riguardo alle ricerche che faceva Chiara su internet, aveva una chiavetta, se non mi sbaglio, su cui aveva raccolto queste risultanze, ma sulle irregolarità non saprei nulla. Non sono state rinvenute denunce, querele esposti a suo nome, e quindi, anche perché quelle sarebbero state sicuramente un importante filone di indagine, pertanto non ne so anche da questo punto di vista. Si era detto qualcosa sull'ambiente di lavoro precedente a quello da lei frequentato quando è mancata, però anche lì, al netto delle liti sull'ambiente di lavoro, non c'è stato un discorso ulteriore. Luca Bertazzi, tu parli del 118, ne parliamo fra poco. Gianluca Gandolfo, una domanda pure questa molto interessante. Simone, sai qualcosa riguardo al sacchetto con delle mutande da donna sporche Sì, ritrovato in casa il dagli inquirenti? sacchetto Aspetta un attimo. Ti devo tenere a te, aspetta un attimo. Allora, voi sai qualcosa riguardo il sacchetto con delle mutande da donna sporche ritrovate in casa dagli inquirenti e delle mutande sparse al piano superiore, sia in camera che in bagno? Prego, Sì, Simone. sì, confermo tutto. E qual è il senso di Non sono queste? state repertate. Non sono state repertate, quindi non si sa di chi fossero. Possiamo anche presupporre che siano di Chiara, fossero di Chiara Poggi, ma da questo Ma punto questo, di scusa vista... Simone, questo presupporrebbe che l'assassino è andato pure sopra. L'assassino è transitato di sopra, non si sa se prima, durante o dopo l'omicidio, abbia sparso o stesse raccogliendo queste mutande, penso più lo sia logico spargere, e poi è stato lasciato tutto lì, tutto com'era, come se fosse stato congelato. Quindi è un dato che viene riferito, ed è un dato abbastanza inquietante. Però tutte queste cose sono entrate nelle indagini, anche nelle tanto vituperate foto degli inquirenti c'erano. Quindi noi adesso stiamo parlando di un processo che, con le opportune cautele, già non dico all'ultimo giro, ma già quello precedente, sarebbe potuto essere indirizzato, magari trovando prove della colpevolezza di Alberto Stasi o di un eventuale complice. Cioè, è quello Simone, che mi dà molto da tu pensare. riguardo a queste, diciamo, queste mutande nel sacchetto, che idea ti sei fatto tu? Non ho capito. Riguardo alle mutande nel sacchetto, tu che idea ti sei fatto? Allora, secondo me potrebbe esserci una sorta di minaccia.
stata una minaccia a Chiara Poggi, però sarebbe andiamo nel campo delle, diciamo, delle ipotesi. Allora, io ho sentito dire che era una minaccia diretta a Chiara Poggi, l'ho sentito dire anche in un paio di puntate di trasmissioni, perché era un elemento che sinceramente non avevo sentito, ma io, se non sappiamo di chi sono quelle mutande o a chi sono attribuibili, sono mutande da donna sicuramente, questo va detto, è un'illazione, non un'illazione, è un'ipotesi di lavoro. Potrebbero, io dico sempre, per amore di fantasia, potrei anche pensare che fossero da lavare e che qualcuno le abbia lasciate lì. Non posso sapere di chi siano. È chiaro che sicuramente non erano, se sono di Chiara Poggi, è strano che fossero fuori dai cassetti e sparse, non tipo magari le hai messe sul letto, come dopo che tiri fuori la roba dall'asciugatrice, dallo stendino, metti le cose sul letto per iniziare a sistemarle. Erano sparse. C'era questo sacchetto che era della H&M, adesso è un'informazione che ho avuto recentemente, che è stato ritrovato. Sinceramente è inquietante come elemento, perché non se ne è mai parlato. Io stesso l'ho saputo forse 3 mesi fa. Quindi... Però diciamo lasciano il tempo che trovano praticamente. Apriamo e chiudo parentesi, su questo dettaglio non si può fare niente. No, la metti sempre nella casella, nella fila particolari inquietanti. Cioè, certo. Perché questo è veramente una cosa che ti dà da pensare. Ma andiamo avanti. Oh, mettete i like, siete cattivi, neanche i like ci mettete. Allora, brodo di dado, DNA da trasferimento può provenire anche da un telecomando, un televisore connessi, visto che giocavano anche lì. È il tempo, è la fascia temporale che mi dà da pensare. E Milù, Simone, da quello che ha capito lei, la nicotina non era nel capello, ma tra i capelli, come quando vai in pizzeria e i capelli a fine serata puzzano di pizza, così? E quindi questo mi fa immaginare ancora di più. Io ero rimasto sulla nicotina, era stata trovata sui capelli, anche perché immagino che per vedere il contenuto dei capelli, non il contenuto, ma il materiale che è rimasto sui capelli, dovresti sottoporli a un lavaggio, che anche lì è una procedura abbastanza interessante. Però se veramente la nicotina è rimasta anche sul cuoio capelluto, ciò mi fa dedurre che sia stata un'esposizione recente e intensa, come una persona che abbia fumato di fronte, e il papà non c'era più da 8 giorni. Si ritorna sempre all'elemento temporale, come certo. anche il DNA da contatto, è sempre l'elemento temporale che stride. Certo. Sempre brodo di dado. Mi sono affezionato a te, brodo di dado. Tra l'altro non so neanche se sei un uomo o sei una donna, ma non è importante. Spero se sei una donna le domande le faccio ancora con più piacere. Simone, lei dice, lui non lo so, ricorda che i capelli nel lavabo erano privi di bulbo, spezzati e furono attribuiti a Chiara. Scuri, erano scuri. Sì, sono stati trovati, tant'è che, ecco, qua facciamo un inciso. Quei capelli, lo riferisce Giada Bocellari, sempre nel Garbuglio di Garlasco, quel profilo non fu analizzato e in alcuni casi gli stessi esperti della difesa non si presentarono agli accertamenti irripetibili, perché la cosa incredibile è che quelle foto loro non li avevano, Giada Bocellari e Fabio Giarda non le avevano mai viste. Le videro addirittura dopo il processo di Cassazione, perché fu Gabriele Bardazza indipendentemente che gli disse queste cose non tornano, perché Gabriele Bardazza era stato il famoso perito della bicicletta che aveva concluso assieme al collega Adinolfi per il non scambio dei pedali delle bici, e questo aveva mandato su tutte le furie la procura che aveva commissionato la perizia e si trovava a tutto d'un tratto depotenziata di un'arma. E dall'altra parte, facendo questo lavoro in autonomia, perché non gli risultavano diverse cose, aveva scoperto che le indagini erano state tutt'altro che da manuale, anzi,
E questa cosa era importantissima, perché aveva riuscito a stabilire con un ragionevole tasso di probabilità che il lavabo non era stato usato per ripulirsi. Anzi, e la stessa cosa si può dire anche del dispenser, se vuoi la diciamo poi, quando andiamo sugli indizi, perché stiamo sforando le 2 ore, quindi non so. No, infatti, no, gli indizi, anche se velocemente dobbiamo dirli, se no li rimaniamo, Simone, li rimaniamo No, così. gli indizi se vuoi procedo a dirteli. No, io te li dico e tu mi Okay. rispondi, va bene? Allora, primo indizio su Stasi. Chiara conosceva il suo aggressore, siccome Alberto era il suo fidanzato, ne conosceva la casa e le abitudini. Simone, prego. Perché Alberto non era così un habitué di Casa Poggi. Le rispettive famiglie non si frequentavano e lui aspettava molto spesso Chiara fuori. La stessa cosa, Chiara non andava molto spesso a casa di Alberto. L'unica casa in cui ragionevolmente erano da soli, sembra incredibile da dire, è quella di Spotorno, dove la famiglia Stasi aveva la casa al mare, in Liguria. Quindi anche la conoscenza da parte di Alberto della casa non era così completa. Lui dormì, tra l'altro, a casa di Chiara, a casa Poggi, se non erro, nella notte tra il 7 e l'8. Questo è quello che mi ricordo, perché c'era un problema di letti, c'era un problema di sistemazioni e lui non si sentiva molto a suo agio a dormire lì. Il problema è che lui doveva badare al cane, al Doberman Jura, a casa in via Carducci, mentre invece lei doveva badare ai 2 amici e gli animali non andavano molto d'accordo tra di loro, a quanto mi ricordo. E quindi erano sostanzialmente fidanzati, ognuno a casa sua, a casa propria. Teniamo presente che appunto la frequentazione tra Alberto e Chiara non era completa lungo tutta la settimana, ma per lo più verso i fine settimana, in questo caso anche nelle vacanze era più frequente, ma non così giornaliera, anche perché lui stava preparando la tesi ed era concentratissimo sul traguardo. Bene, Riccardo, quando sei pronto, regia, quando sei pronto, dimmi se sei pronto per mandare quella famosa registrazione. Eccola qua, prego. Pascoli a Garlasco. A Garlasco? Sì, Via Giovanni Pascoli al numero? 29, la via senza uscita, la trovo subito. Come? È la via senza uscita, mi sembra il 29, non ne sono sicuro. Ma cosa succede? E credo che abbiano ucciso una persona, non sono sicuro, forse viva. Ma in che senso? Cioè, cosa è successo? Lei cosa vede? E adesso sono andato ai carabinieri, c'è sangue dappertutto e lei è sdraiata per terra. In strada o in casa? No, in casa. Sì, ma è una sua parente? No, è la mia fidanzata. Quanti anni ha questa persona? 26. Ma lei è in casa adesso? No, sono in caserma, sono appena arrivato, adesso vi dico cosa è successo. Riccardo, scusami, rifalla sentire, dai, velocemente. Sì, Così, mi serve anche l'ambulanza, via Giovanni Pascoli a Garlasco. A Garlasco? Sì, Via Giovanni Pascoli al numero? 29, la via senza uscita, la trovo subito. Come? È la via senza uscita, mi sembra il 29, non ne sono sicuro. Ma cosa succede? E credo che abbiano ucciso una persona, non sono sicuro, forse viva. Ma in che senso? Cioè, cosa è successo? Lei cosa vede? E adesso sono andato ai carabinieri, c'è sangue dappertutto e lei è sdraiata per terra. In strada o in casa? No, in casa. Sì, ma è una sua parente? No, è la mia fidanzata. Quanti anni ha questa persona? 26. Ma lei è in casa adesso? No, sono in caserma, sono appena arrivato, adesso vi dico cosa è successo. Simone. Sì, è la telefonata di una persona profondamente scossa. Io dico sempre questo, perché purtroppo quando determinate evenienze arrivano come un asteroide nei film di fantascienza, ti colpiscono e la sensazione di asciutto in bocca è diversa per ciascuno di noi e le reazioni possono essere anche diverse, anche in persone estremamente scafate. Quindi
la questione della telefonata, secondo me, è quella di una persona in stato di shock. Sbaglia il numero della casa, che è all'8, se non mi sbaglio, il 29 è quello di via Carducci dove abitava lui, e lui la prima cosa che fa, una volta visto l'orrore, non è fermarsi a ragionare, lui prende e scappa dai carabinieri. Cioè, questo per me è evidente, perché se avesse voluto fare una cosa depistatoria, operare un depistaggio, oltre a sistemare la scena del delitto in maniera diversa, lui avrebbe dovuto, a mio avviso, aspettare tutti e imbrattarsi di sangue, non andare e scappare dai carabinieri come se stesse fuggendo da qualcosa o da qualcuno. E tra l'altro la questione del racconto illogico e falso, ma lo vedremo la prossima volta con Maria, sottende nel pilastro dell'accusa la famosa falsa dicotomia dello Stasi aggressore e dello Stasi scopritore, perché secondo l'accusa e quindi secondo la condanna nell'appello bis, lo Stasi scopritore non esiste, è sempre lo Stasi aggressore che aggredisce Chiara Poggi e poi decide di rivelarlo al mondo alle 13:50 quando fa la telefonata al 118 e si reca nella caserma dei carabinieri di Garlasco. Certo. Ma ecco, questo però è una cosa che va detta, perché da questa telefonata molto spesso non la si ascolta del tutto. E la cosa interessante è che lui dice: credo che abbiano ucciso una donna. Fino all'appello bis c'era gente che continuava a dire che lui aveva finto un incidente domestico, ma poi si scoprirà, come ti avevo già detto prima, che furono i primi carabinieri arrivati a pensare che era un incidente domestico. E sai per che cosa? Perché questi avevano visto una persona in stato di completo shock. E tant'è che quell'ambulanza che lui chiamerà, sapete qual è la prima persona che soccorrerà? Alberto Stasi, che aveva avuto una crisi lì, in quel piazzale, su quella via, ha avuto una crisi. Quindi quando mi si viene a dire che lui non era stato di shock o che ha fatto una telefonata artefatta, io vi auguro sempre a queste persone non trovarsi davvero veramente una persona in stato di shock così, perché è la cosa peggiore del mondo. E tra l'altro l'operatrice, quando risponde con quel tono di voce, lo fa apposta perché non vuole alzare il livello di tensione, ma vuole abbassarlo. E infatti riesce perfettamente in quello che fa, perché lei lo sta abbassando il tono di voce. E Stasi, possiamo dire che inizia a ragionare, pochino, però il proseguo è un altro. Quando lui arriva dai carabinieri, questo viene raccontato dai brigadieri Serra e Muscatelli, lui sbatte contro la porta, perché non sa che le caserme hanno la porta chiusa, devi suonare per entrare, non è come nella stazione di polizia. Questo per dirti il livello di agitazione, che poi verrà confermato anche dalla soccorso che gli viene prestato dall'ambulanza. Poi tra l'altro in quell'occasione si scoprirà che Stasi non aveva graffi. Vabbè, questo è un altro discorso. Allora Simone, noi abbiamo 7 indizi su Stasi da verificare e siamo a 2. Allora io dico un'altra cosa, allora ripartiamo venerdì prossimo di nuovo da questa registrazione e cominceremo a parlarne ancora più diffusamente e poi parleremo di tutti gli altri 5 punti. Ci sono tantissime cose ancora da dire e poi andiamo sulla scena del crimine, anche perché sei stanco, sei provato e c'hai pure ragione. Usiamo gli ultimi 10 minuti, Simone, per ascoltare queste altre 3-4 domande, va bene? A 2:30 chiudiamo. Io ti ringrazio e ti riesco anche a capire. Purtroppo, sai, quando abbiamo tantissimi ascoltatori, dispiace pure dover però venerdì venite armati di tutte le domande che volete e vediamo di fare ancora più diciamo di essere ancora più precisi. Allora Simone, veloce, Luca Albertazzi, come ho potuto capire, è un colpevolista fino al midollo. E vabbè, ci sta, voglio dire, ma noi Luca, non è il nostro, cioè Over the Night non fa il processo a Stasi, a esempio, vuole capire meglio come funzionano le cose.
diciamo che c'è una grande fetta che pensa che Stasi sia colpevole, c'è un'altra fetta che pensa che sia Sempio, un altro, insomma, ad aver ammazzato Chiara. Noi siamo nella, come si dice, come diceva una volta Carminati, noi siamo nella nel mondo di mezzo, siamo. Noi facciamo una botta a destra e una botta a sinistra, però anche noi... Pasquale, una sola cosa però volevo dire a Luca Albertazzi, che io non ho mai visto in anni un procuratore generale di Cassazione che smonta in requisitoria i suoi colleghi delle puntate precedenti. E la seconda cosa, perdonami, ho detto una ma volevo dirne due. No, prego, se la procura di Pavia è ripartita in autonomia, cioè balleremo, abbiamo appena iniziato a ballare la rumba, ma lo dobbiamo dire non tanto come cittadini, operatori del diritto e quello che è, ma banalmente come contribuenti, perché le indagini delle procure costano e tanto. Il caso Bossetti, per esempio, è stato eclatante. Che ne parliamo a fare? Caspita, a quel punto i soldi di contribuenti li stanno utilizzando, secondo me, Simone, scusami, riguardo ai soldi spesi, vedi che per il mostro di Firenze degli anni '80 sono stati spesi quasi 100 miliardi di lire. Non c'era l'euro. Non c'era l'euro. 100 miliardi di lire, ho detto. 100 miliardi di lire. E negli anni '80 soldi di noi contribuenti. Alla fine cosa abbiamo in mano? Niente, delle sentenze che poi lasciano il tempo che trovano. Allora Simone, 2 o 3 domande giù e poi chiudiamo, veramente 5-6 minuti, dai, non ce ne vogliono gli ascoltatori, però vi ripeto, vi aspettiamo venerdì sera, venite più armati di quello del modo in cui siete stati, di tanta pazienza. Di tanta pazienza, e venite con domande, con tutte le domande possibili e immaginabili che credete di fare. Allora, Ardea Alba dice: Simone, puoi cortesemente chiarire la tua opinione sui file trovati sul PC di Stasi? Pare avessero una raccolta ingente anche sul disco esterno di file pornografici, nonché è stato assolto in Cassazione. Bene. Allora, in primo grado, questo per farvi dire una cosa, in primo grado, allora, innanzitutto i file incriminati, e ho letto un pezzo della relazione dei RIS, si riferiscono a dei file che sono stati cancellati almeno ad aprile 2007, quindi Chiara Poggi non avrebbe potuto vederli, a meno che non fosse un'esperta di recupero dati. Non c'era la possibilità, e questo c'è tutta una serie anche di perizie e controperizie. In subordine, la Cassazione, allora già in primo grado lui era stato condannato ma a una multa, perché c'erano questi file, secondo il GUP, che tra l'altro era Vitelli, lo stesso che lo assolse per l'accusa di omicidio. In appello si confermò la multa, che quindi significa che il reato era di entità bassa, diversamente sarebbe stata disposta una misura diversa, una pena con una misura diversa, e invece in Cassazione fu stabilito che, tra l'altro lui aveva 2 reati al prezzo di uno, detenzione e diffusione. Fu assolto dalla diffusione ma fu condannato per la detenzione, in appello detenzione, e in Cassazione venne assolto perché si stabilì, oltre correttamente alla tempistica di cancellazione, il fatto che lui non sapeva di averli, perché erano filmati dentro altri filmati. Mi verrebbe da dire come quando una volta su Emul o altri programmi per la condivisione di file si scaricava l'ultimo film del momento e poi dopo 10 minuti compariva un film porno, cosa che poteva capitare. In questo caso comparivano filmati decisamente poco piacevoli, e quindi lui non poteva neanche saperlo, perché poi chiaramente chi di dovere avrà vagliato anche quanti accessi avevano avuto. Teniamo presente che però stiamo riferendoci alla questione pedopornografia. Per la questione per pornografia non esiste una normativa in tal senso, quindi non è stato condannato, non è stato neanche inquisito. Invece per la pedopornografia sì.
Perfetto, comunque ci sono un sacco di domande riguardo alla famosa telefonata, perché chi si dice sdraiato, però se è stata trovata giù nelle scale, ecco, ricominceremo proprio da quella registrazione. Sì. Brodo di Dado, 2 o 3 cose ancora veloci. Brodo di Dado, attivissimo, attivissima, dice: questo del dottor Cetrangolo e dell'iniziativa della procura sono quantomeno opinabili, dice lei o lui. Auguri. Eh? Auguri. Io le auguro da avvocato di non aver mai a che fare con la giustizia. Mai. Maria Rosa dice: interessante, non ti parte l'ospite, ma noi non siamo di parte, noi non vogliamo. Io ho fatto diverse puntate su Bossetti, ma io non dico che Bossetti è innocente, può essere colpevole, però io vogliamo capire. A me piacciono più diciamo gli argomenti, e farò anche un Rosa, di quelli che sono stati condannati in via definitiva, che quelli che insomma i casi risolti. Secondo me perché poi alla fine, vedete, come il caso di Chiara Pocci, si è arrivato a un colpo di scena e noi quello cerchiamo. Allora, Ma c'è una cosa, Pasquale, che secondo me è la chiosa esatta di tutta la vicenda a questo punto, è che Alberto Stasi fra un anno e mezzo, se non sbaglio, sarà libero. Sarà libero. E i casi sono due. E chi li paga? E chi li paga questi 16 anni? Simo, li paghiamo sempre noi? Chi li paga? Pantalone. Ma l'Italia ha pagato per ingiusta detenzione negli ultimi 30 anni una cifra paragonabile a non vorrei dire una cifra esagerata, ma mi pare 1 miliardo di euro. Ingiusta detenzione. Lo leggevo qualche tempo fa. Io non sono rimasto stupito, perché i casi come quello di Stasi non sono regolari, sono un'eccezione. Sono più quei casi, microcasi in cui una persona rimane 3-4 mesi in carcere e magari un incensurato. I casi come Stasi o quelli sotto Zuncheddu, la strage di Alcamo Marina, la casermetta di Alcamo Marina, non sono così, fortunatamente, sono eccezionali. Adesso però quello di Stasi chiaramente siamo ancora siamo a una fase del procedimento molto acerba, quindi bisognerà vedere cosa ne uscirà. Però intanto Stasi fra 1 anno e mezzo, se non erro, sarà un uomo libero. Fammi, Simone, da qualunque punto la si guardi. Fammi, allora io vabbè, dopo passo ai saluti, fammi prendere giusto la domanda di Daniele Giunchi, che lo vedo, lo sento, lo conosco, lo vedo un po' cattivo, che dice: ma dove sta il colpo di scena? Hanno trovato microgrammi di DNA non compatibili con dinamica difensiva. Poi inoltre dice: il trasferimento è plausibile, lui frequentava la casa dei Pocci, invece quello lo ha i pedali col DNA della sua fidanzata, con i picchi nei punti dove è difficile pulire. Daniele, parleremo anche delle tracce di DNA di Chiara sui pedali la prossima puntata, va bene? Daniele Giunghi dice picogrammi, scusami. Picogrammi, no, microgrammi mi sembravano... No, ho sbagliato io. Ho sbagliato io, nel senso che credevo che lui avesse sbagliato e io lo volevo correggere. Ho fatto una brutta figura, Daniele. E rispondiamo a quest'ultima, Simone, l'ultimissima di Daniele. Ripeto la domanda: dove sta il colpo di scena? Hanno trovato picogrammi di DNA non compatibili con la dinamica difensiva. Dice Daniele, questo non significa nulla per me, dice Daniele. Io sono allora, per me la sorpresa sta negli occhi di chi guarda. Per me, che sono operatore del diritto, e ribadisco, sono l'ultima ruota del carro, aver visto una procura che dice una cosa contraria a se stessa, sebbene di 8 anni fa, è un evento eccezionale. Se poi lo uniamo come puntino a quello che disse Cedrangolo, secondo me c'è molto di più. Poi ribadisco, Cedrangolo l'ha detto in Cassazione, è morta lì, ma dal punto di vista di una procura, l'attività che è stata espletata, che noi stiamo vedendo, è veramente una frazione di quello che hanno mandato avanti.
e l'hanno fatto nella più totale segretezza. Questo dovrebbe darci da pensare. In un mondo in cui il circo mediatico giudiziario è ormai un male necessario, mi viene da dire, caspita, significa che questi avevano per le mani qualcosa di importante. Non è una sorpresa in sé per sé, perché è un indizio, o meglio una fonte di prova che va inserita in un quadro più ampio. Però io ribadisco anche, come già ho detto all'inizio, Sempio, che è indagato, non imputato, ha una presunzione di non colpevolezza, anche se la procura ha chiesto un incidente probatorio, ed è un passo in avanti molto spedito. Certo. Questa Ma non è una sorpresa. Simone, da qua a venerdì prossimo secondo me ci saranno degli sviluppi e vediamo che succede in questa settimana. Che ci aspetta. Il GIP dovrà pronunciarsi sull'istanza di opposizione effettuata dall'avvocato Lovati, l'avvocato di Andrea Sempio. Bene, allora Simone, io ti ringrazio, 2 ore e mezza, avevo cercato 2 ore, so che sei stanchissimo, questa notte partirai in quel di Roma, perché tu sei un inviato dei servizi segreti, non lo dovevo dire, ma lo dico. Sei comunque un grande avvocato preparatissimo, questo lo possiamo dire. Allora, ripartiremo venerdì sera dalla registrazione, perché i nostri ascoltatori hanno fatto un sacco di domande riguardo alla registrazione, sdraiata a terra, come mai, quello e quell'altro. Riprenderemo da là, parleremo degli altri 5 indizi che condannano Stasi, perché noi non ci sottraiamo a niente, perché Stasi può essere il colpevole, non è che, cioè, al momento è colpevole, no? Non è che noi diciamo Stasi è condannato con sentenza passata a giudicato. Però noi stiamo cercando di capire il contrario, diciamo. Però ripeto, Bossetti, facciamo ancora delle puntate per vedere veramente è lui non è lui, perché portiamo dei dubbi, giusto? Il personaggio qualificato come Simone porta dei dubbi nel senso o nell'altro. Noi, il nostro compito appunto di scandagliare tutta la vicenda e poi cercare, insinuare almeno il dubbio negli ascoltatori. Poi che non siamo gli inquirenti. Se uno è colpevole, va bene così. Allora, parleremo dei 5 indizi, andremo sulla scena del crimine, che là veramente ci sono cose grosse da dire, clamorose. Vediamo di recuperare la mia dolce amica Maria Marras. Buonanotte a tutti. Forse a me a volte mi danno delle colpe che insomma e mi accavallo l'ospite, però a me piace molto interferire perché mi piace molto, appunto, io non faccio quelle puntate insomma che voglio stare zitto, non riesco a stare zitto, devo parlare con gli ospiti e fare le domande giuste. Buonanotte a tutti, va bene? Buonanotte. Grazie.